Ora sì. Immortaliamo l'evento. Buongiorno a tutti, inizia oggi il convegno sulla FAS e lavoro. Come CILSA siamo veramente felici di accogliere questo evento, ne siamo i promotori. Dovete pensare che CILSA è acronimo di Cittadini per il Lavoro, la legalità, la salute e l'ambiente, dove il lavoro viene al primo posto nel nostro statuto. Ovviamente lo consideriamo il lavoro legato alla legalità, alla salute e all'ambiente. Quindi avere un convegno oggi che parla di lavoro e di lavoratori e di FAS non può che farci piacere, in primo luogo perché è dal 2013 che noi affrontiamo il tema FAS a 360 gradi. In secondo luogo perché incominciare a far emergere nei luoghi di lavoro anche i rischi da FAS ci permette di affrontare meglio questa questione che riguarda la salute dei lavoratori, che riguarda i loro diritti e anche affrontare meglio il discorso della prevenzione nei luoghi di lavoro. Ecco, con questo io vi auguro buon lavoro e invito l'assessore all'ecologia in rappresentanza del comune che in questo convegno crede a portare i suoi saluti. Grazie Donata, io faccio un brevissimo saluto visto che oggi è una giornata per voi, però sono delle giornate come queste per voi che poi nascono le idee per noi, no? Cioè nel senso, facciamo un esempio, FAS nell'acqua bere male, ok, ne parlano i giornali, ne avete parlato soprattutto per primi voi negli ultimi 10 anni, 11 anni, da quando il problema è emerso in modo molto prepotente nella nostra zona. Da qualche anno ne parliamo sui cibi, abbiamo cominciato a parlarne sui cibi, non è ancora così pressante, abbiamo fatto delle azioni, tentato di mettere in piedi un mercatino no FAS, però quello che a me, dopo che ci riusciamo o non ci riusciamo nei prossimi anni non lo so, però intanto stiamo parlando di un'etichetta zero FAS nel cibo, cioè arrivare a quello, ovvio che è una battaglia di retroguardia molto lunga da combattere, però se qualcuno non ne parla e non capisce come arrivarci, o se qualcuno non avesse cominciato 3, 4, 5 anni fa a parlare di cosa succede alle foglie di insalata che mangio, non saremmo arrivati a cominciare a chiedere un'etichetta zero FAS. Oggi ne parlate, credo che il tema centrale sia quello legato ai luoghi di lavoro, anche quello un tema che 10 anni fa non era preponderante, forse neanche 5 anni fa, si parlava ancora dell'acqua, si parlava dei processi di produzione, ma cosa succede all'operaio e a chi segue un processo o vive in una fabbrica tra virgolette contaminata? Quindi se ne parlate voi poi possono nascere idee, proposte che si possono provare nei consigli comunali, nei consigli regionali, poi ovvio che c'è qualcuno in alto che deve dir di sì, ma una coscienza civile passa prima attraverso una discussione tra le comunità scientifiche, tra i lavori eccetera, quindi ben vengano giornate come quelle di oggi secondo me e ovviamente sono moralmente con voi e dopo, ripeto, sosteniamo di solito le idee che nascono da questi confronti, quindi buon lavoro a tutti. Grazie, noi ci teniamo e sappiamo che questa amministrazione sul tema FAS risponde. E adesso ci do la parola al dottor Fazio. Franz l'ha detto. Cedo la parola al dottor Fazio che è il moderatore di questo convegno ed è il pilastro della nostra CILSA. Ed è sparito. Dedicando questa sessione al ricordo di Gabriele Bortolozzo. Molti di voi alcuni di voi non hanno sentito parlare, era un operaio della Sidice Edison che praticamente è entrato al lavoro nel 56, anni molto lontani,
ma lavorava su un reparto in cui si produceva il cloruro di venile monomero, e si lavorava su questa molecola, e che nel 73, perché pian piano la scienza arriva sempre lentamente, mentre le malattie e la morte arrivano prima, nel 73 si ebbe la notizia, la conferma, che il CBM, cioè questa molecola, era cancerogena, e praticamente gli operai lavoravano ogni giorno immersi in un vapore di questa sostanza, ed è stata una vera strage. E lui vede questo operaio, era un semplice operaio come gli altri, però capì che bisognava fare qualcosa, visto che come sempre dall'alto non si faceva niente, anzi si cercava di ignorare come sempre, e come sempre è sempre dal basso che partono delle iniziative che riescono a cambiare la storia. E nel 73 appunto lui cominciò a raccogliere dei dati, man mano che i suoi compagni di lavoro si ammalavano, faceva delle schede, raccoglieva, si informava in che reparto lavoravano, che vita facevano, problemi di famiglia, problemi di salute, eccetera. E ha continuato così fino al ha fatto tutta una serie di esposti contro la C. Edison, che era l'antenata di quelli che sono stati poi i nomi successivi. Parliamo del petrolchimico di Marghera. E dall'87 al 94 ha continuato a presentare ricorsi ai tribunali, ma quello che è riuscito a ottenere è stato che lo hanno isolato, lo hanno minacciato, lo hanno mandato a lavorare in uno sgabuzzino tutto il giorno senza far nulla, per scoraggiarlo, per farlo andare via, lo hanno anche licenziato, poi hanno dovuto riassumerlo. Insomma, è stato anche un martire di questa sua campagna, non è stata una campagna semplice quella che ha fatto, finché stufo di vedere, nemmeno gli rispondevano quando presentava gli esposti, aveva raccolto 424 schede di operai che erano ammalati, e alcuni di questi erano già morti. E si è presentato il 22 agosto del 94 in tribunale. In agosto, il 22 agosto, potete immaginare, il tribunale era vuoto, c'era soltanto il magistrato e la segretaria faceva così orecchie da mercante, dice sì, no, ma il procuratore in questo momento è occupato, eccetera, sta lavorando. E lui: io aspetto che lui finisca. È rimasto lì 8 ore, quando si è fatta sera, a un certo punto la segretaria è andata a parlare con questo magistrato e dice: ci sarebbe uno che da 8 ore sta aspettando, è fissato, non se ne va, viene. E Felice Casson, che era lui, il magistrato che casualmente si trovava quella volta lì in tribunale da solo, e che lavorava su altre questioni, l'ha fatta entrare così, tanto per anche racconta nelle sue memorie che era anche stufo del lavoro che stava facendo. E questo operaio ha presentato queste schede, ha cominciato a spiegargli quello che succedeva da anni nella fabbrica, e piano piano Casson ha capito che si trattava di una cosa molto seria, e la storia la sapete, perché nel 94 proprio si aperse questo caso in tribunale, che portò veramente alla condanna dei dirigenti, e portò finalmente alla luce quello che era un crimine che durava da anni. Ricordiamo anche il compianto Enzo Merler, il nostro amico medico epidemiologo, il quale ha portato avanti un'inchiesta epidemiologica su più di 1000 casi di operai della Miteni, dimostrando anche un eccesso di mortalità per cirrosi epatica e cancro del fegato, lavorando sulle schede ovviamente. E quindi ricordiamo anche lui, che purtroppo ci ha lasciati da poco.
perché ricordiamo questi bravi, diciamo, persone, addirittura parlando di Bortolozzo, diciamo, un eroe del nostro tempo, nella sua modestia, però nella sua perseveranza, nel suo modo di capire anche l'importanza di quello che faceva, perché riteniamo tutti noi siamo chiamati a denunciare quello che avviene e che non viene visto da nessuno. È una cosa di cui noi ci accorgiamo. Sono passati 10 anni da quando Polesello ha scoperto i FAS alla Miteni. Sono passati 10 anni, però in questi 10 anni le istituzioni non si sono mai peritate di fare un'indagine nei luoghi di lavoro dove queste sostanze vengono usate. E quindi se non si fanno indagini, se non si fa dell'epidemiologia, praticamente tutti questi sono migliaia di operai nel Veneto che ogni mattina si recano nel luogo di lavoro e magari anche a mani nude maneggiano polveri, versano liquidi e non sanno nemmeno quello che è e respirano l'aria del reparto in cui lavorano, come avveniva nel passato, però nessuno sa niente di loro. Io ho avuto un operaio, prima di andare in pensione, negli ultimi anni c'era un operaio che lavorava al depuratore di Arzignano e questa persona aveva una 50ina d'anni e mi meravigliava perché aveva tante patologie una dietro l'altra, compreso un tumore, ed erano tutte patologie che oggi, studiando, avendo capito, erano tutte correlate alla presenza dei FAS. E lui che lavorava proprio sulle vasche eccetera, sicuramente aveva tantissimi nanogrammi di FAS, ma a quei tempi soltanto alla Miteni li ricercavano, però poi non ne facevano uso di queste ricerche. Allora, praticamente sappiamo anche dal libro splendido che ha scritto e che ha curato Vincenzo proprio sui FAS, che la produzione di queste sostanze che agiscono a livello di nanogrammi a livello mondiale è arrivato a circa 340.000 tonnellate all'anno, quindi c'è questa specie di contrasto tra il livello minimo di azione di queste sostanze e la parola tonnellata, e quindi sappiamo perché il governo della regione ha fatto di tutto per contrastare la possibilità da parte dei cittadini e da parte dei medici di ricercare nel sangue i FAS alle persone a rischio, che fanno lavorazioni particolari, che hanno patologie particolari. Si è fatto di tutto per impedirlo, giocando anche sull'equivoco, perché in realtà esiste un decreto che prevede che un gruppo di cittadini che abitano nella cosiddetta zona rossa c'è un percorso per conoscere quando fanno l'esame del sangue, quando hanno, gli fanno i controlli ematici per le varie patologie, ed è un progetto questo qui. E nel progetto c'è scritto: questo progetto riguarda esclusivamente gli abitanti della zona rossa. Va bene? E se decido di fare un progetto su un'area specifica, va bene così. Se viene uno che mi viene da Venezia, gli dico: no, tu non fai parte del progetto perché vieni da Venezia. Cosa succede però? Che quando un cittadino chiede, magari mandato dal medico, di poter effettuare gli esami, gli dicono: no, questi esami li possono fare soltanto quelli dell'area rossa. Ma questo non è vero, perché non è che lui chiede di entrare nel progetto, si sta chiedendo di utilizzare un laboratorio pubblico per usi
sanitari importanti, ma loro, confondendo queste due cose, dice no, c'è un decreto ben preciso, questi possono iscrivere, ma io non mi voglio iscrivere, dice il cittadino, non importa, se non sei iscritto non puoi fare nemmeno gli esami. Questo è un classico modo per impedire la conoscenza diffusa nella popolazione del Veneto di alti livelli di PFAS attraverso un decreto che non dice questo, per cui alla fine dice ma noi non abbiamo mai detto che sono vietati, ma di fatto li impediscono. Ora questo noi non abbiamo sentore di operai che siano stati mandati alle ULSS o a questo unico laboratorio che credo sia a Verona per effettuare questi controlli, e questo ci meraviglia perché noi sappiamo che nel DVR, cioè nel documento aziendale della valutazione del rischio, è obbligatorio da parte del datore di lavoro inserire in questo documento fondamentale il rischio FAS. Se si sta lavorando con sostanze perfluoroalchiliche ha il dovere di scriverlo, e fino ad ora, poi dopo quando parlerà Franco Sarto ci dirà che ora la legge è cambiata e questo è un bene, ma ce lo dirà lui. Praticamente se non abbiamo mai avuto operai che siano andati a fare questo esame alle ULSS, facendo eccezione per gli 11 operai della Chembiron, che è un'azienda che pulisce i filtri che si usano per depurare l'acqua, se non ce l'ha lei, chi dovrebbe non averli i FAS nelle zone di lavoro? Però lì, grazie all'intervento anche di Franco Sarto e di suoi conoscenti, era stato suggerito alla ditta di attivarsi e di mandare a fare gli esami all'ULSS, e guarda caso gli 11 operai si sono rifiutati di andare all'ULSS. Noi non sappiamo come mai, ma e questo è successo. Ognuno può fare le ipotesi che vuole. Quindi non abbiamo visto nessuno fare controlli su questo, e quindi deduciamo che probabilmente in nessuna azienda è stato presentato in 10 anni, è stato dichiarato il rischio FAS. Noi pensiamo invece che è necessario per la salute di migliaia di lavoratori che sono assolutamente all'oscuro di quello che sta accadendo da 10 anni, è necessario che qualcuno si muova, che qualcuno faccia delle proposte concrete per far emergere all'interno delle aziende che lavorano in FAS questo rischio importante, perché questo ci permette intanto di cominciare a fare prevenzione, perché è chiaro che se noi aspettiamo che compaiano delle patologie conclamate, è chiaro che siamo già in ritardo per salvare gli operai che si sono ammalati, come è avvenuto per la Miteni. Se noi invece sappiamo che degli operai hanno una forte quantità di PFAS nel sangue, allora immediatamente attiviamo tutta una serie di iniziative preventive per impedire, o di controlli, per impedire che le malattie correlate esplodano, no? Ma anche diciamo che l'indagine epidemiologica che si fa dentro la fabbrica, dove magari ci sono molte mansioni, ci permette di capire quali sono all'interno di quell'azienda le mansioni veramente pericolose, perché lì troviamo dei dipendenti che sono pieni di queste sostanze, e altre nella stessa azienda
dove non sembra che il rischio si manifesti in maniera eclatante. Questo ci permette non solo di intervenire sulla salute dell'operaio, ma questo poi reclama delle iniziative per rendere meno pericoloso e prendere quelle misure anche tecniche, tecnologiche, per in quel reparto indicato dagli esami del sangue, per evitare che chi lavora in quel reparto possa ammalarsi, possa accumulare dentro di sé il FAS. Io non sto qui a dire quali sono le patologie correlate, quello che è successo alla miteni, eccetera, perché queste sono nozioni che conosciamo tutti quanti bene. Però ecco, sappiamo per esempio che nelle aziende ci sarebbe un operaio addetto, rappresentante dei lavoratori per la sicurezza, chiamato SRL. E questo operaio potrebbe, se ci fossero dichiarati i FAS, potrebbe intervenire, potrebbe cominciare a chiedersi perché il medico competente non fa fare le analisi. Ma fino a quando questi fatti non vengono denunciati e non vengono esplicitati, è chiaro che anche l'operaio SRL non ha nulla da dire, e nel frattempo lui e i suoi colleghi si ammalano. Quindi diciamo che il documento, il DVR, è diciamo che forse il punto focale su cui noi ci possiamo appuntare per cominciare sia dal punto di vista legale, sia dal punto di vista giuridico, eccetera, e anche sindacale soprattutto, possiamo cominciare a cercare, e riteniamo che sia il punto debole su cui intervenire e fare. Ecco. Allora, ho voluto fare una serie, un elenco di interventi, in modo che il processo di questo convegno avvenga per gradi che si sviluppano uno dopo l'altro. E per questo ho messo al primo posto Vincenzo Cordiano, il quale ci parlerà dei PFAS negli addetti alle industrie tessili, conciari e in altri luoghi di lavoro. Ci introduce quindi alla situazione degli operai nelle fabbriche. Poi abbiamo fortunatamente l'intervento del dottor Franco Sarto. Per chi non lo sa, è stato per anni il dirigente dello SPISAL di Padova, quindi persona più che competente per parlare di queste questioni, ci ha anche istruiti in questo senso, e che parlerà anche di una nuova disposizione, nuove leggi che costringerebbero i medici competenti e il datore di lavoro anche se loro non dichiarano, costringerebbero il medico a intervenire. Segue l'intervento di Claudia Marcolungo, che è una docente di diritto dell'Università di Padova, molto esperta, che ci parlerà anche di quello che sta avvenendo a livello di legislazione europea, anche dei trucchi che fanno i legislatori europei, perché vediamo, lo dirà lei poi, come si confondono, come si dice, cipolle e pomodori, perché si usano misure in percentuale, l'1%, e non si capisce che quelle percentuali rispetto alla misura in nanogrammi non funzionano assolutamente. Ma questo, per dire a lei, è molto interessante, molto importante, per vedere come la legislazione europea, che pretende di dire che vuole la partecipazione No, perché mi stai facendo fretta? Sto finendo, no? Sono arrivata alla fine della terza pagina. Quindi poi c'è e quindi questo è molto importante.
Confidiamo nell'intervento di Edoardo Bortolotto, che già si è cimentato molto proficuamente nel processo Miteni, quindi è persona e avvocato che ha le mani in pasta molto bene, e che ci vedrà come potremo diciamo, attaccare gli avversari, in questo caso quelli che nascondono la presenza del FAS anche dal punto di vista legale. E infine abbiamo Francesco Basso, il quale da anni va a sgamare tutti i trucchi che si usano nelle fabbriche per nascondere vi farà anche un bel discorso sulla diffusione nell'atmosfera dei FAS, cosa di cui si parla troppo poco e dovremmo parlare anche a Trissimo di questo. E infine, e questo è per noi estremamente importante, perché abbiamo fra noi un membro della segreteria regionale della CGIL, la quale evidentemente ha compreso l'importanza di questo nostro convegno, l'importanza di questa nostra azione, che ha come oggi vede il suo primo passo, ma noi pensiamo di costituire un gruppo permanente che lavori, che faccia una scala, e lavorando a fianco sia col sindacato, che ha preso così in considerazione il nostro lavoro, ma anche con gli operai, se è possibile, perché noi proporremo che si faccia un corso di formazione perlomeno ai quadri operai, perlomeno a quelli agli SRL, perché imparino cosa sono i FAS, perché imparino cosa devono sapere, perché sappiano spiegare, visto che è loro responsabili della salute, ai loro compagni di lavoro di cosa si tratta veramente e quanto sia importante. Io penso che collaborare in questo caso in dei progetti eccetera potrebbe essere l'inizio di un processo sindacale, scientifico e e anche da parte dell'azione generale per sconfiggere questo silenzio, questa censura che è stata fatta sui FAS. Adesso io ho finito, così veramente contenta, e do la parola. Grazie Titta, buongiorno, grazie per l'invito. Riusciamo a attivare questi potenti mezzi. Io ho preparato come al solito un centinaio di diapositive minimo, però visto che ci troviamo fra intimi, quindi probabilmente tante cose sono già note, per cui sarò facilitato, insomma, cercherò di abbreviare la durata della presentazione per non annoiarmi più di tanto a ripetere cose sapute e risapute, concentrandomi sugli aspetti, alcuni degli aspetti già evidenziati da Titta, soprattutto sulla mancanza di informazioni epidemiologiche per quanto riguarda i lavoratori esposti al FAS. Io, perché sono un medico attualmente in pensione, sono un specialista in malattie del sangue e medicina interna, ho lavorato all'ospedale di Valdagno. Non ero un esperto di FAS, sapevo sulla loro esistenza nel 2013, dopodiché mi sono impegnato soprattutto per fare opera di controinformazione, viste le notizie pseudo-tranquillizzanti che venivano fatti circolare appunto all'inizio di questo affair FAS, che adesso sulle prime pagine dei giornali se ne parla continuamente. Quindi oggi ci concentreremo soprattutto appunto sugli aspetti legati al mondo del lavoro. Come vedremo, la popolazione esposta a FAS può essere veramente numerosa se non enorme,
E qui, per chi volesse approfondire non solo sul PFAS ma sulle problematiche connesse con l'esposizione dei lavoratori all'inquinamento ambientale sul posto di lavoro, possiamo andare a questa pubblicazione nella quale può scaricare liberamente da internet, si dice che il numero di lavoratori potenzialmente esposti a sostanze tossiche a livello mondiale è veramente enorme, oltre 1 miliardo sono esposti a inquinanti, polveri, vapori, fumi, sostanze chimiche nei loro ambienti di lavoro. Molti di questi purtroppo muoiono sul posto di lavoro immediatamente, oppure sono soggetti a un aumentato rischio di malattie, di infortuni, le cui sequele possono rimanere a lungo anche dopo il ritiro dall'attività lavorativa. Inoltre le conseguenze, appunto, le sequele della salute sui lavoratori possono trasmettersi per anni anche sui familiari e queste spesso rimangono silenti. Per cui dobbiamo prendere atto che probabilmente tutti questi morti, feriti e malattie sono completamente prevenibili, però purtroppo questo non viene fatto, almeno nelle misure necessarie. Per cui si proseguono appunto i curatori di questa pubblicazione. I lavoratori continuano, nonostante tutto, nonostante la mole di informazioni che abbiamo a disposizione, ad essere esposti esageratamente alle sostanze chimiche, quasi tutti gli ambienti di lavoro. Soprattutto, questo è il focus, diciamo, della mia presentazione, sull'esposizione a sostanze chimiche, in particolare ai PFAS, e come vedremo l'attuazione di adeguate misure di prevenzione spesso è impossibilitata dal fatto che ogni anno vengono immesse in commercio migliaia di sostanze chimiche e che non vengono prima valutate a proposito, prima della loro immissione in commercio, non vengono mai utilizzate preventivamente per quanto riguarda i possibili danni all'ambiente e alla salute. Per cui è urgente agire e cercare di attuare, di mettere in atto una serie di misure efficaci per prevenire i danni non solo ai lavoratori e alle loro famiglie, ma anche alla comunità in generale. Da questo punto di vista bisogna appunto ancora una volta ringraziare Tito Pazzi, che con lungimiranza ha organizzato questo convegno dal quale ci aspettiamo dei risultati molto importanti. Per chi non lo sapesse, il PFAS, la sigla PFAS sta per sostanze perfluoroalchiliche, sono un numero enorme di molecole che vengono attivate, dipende dalla definizione che diamo di queste molecole, variano da 4.700 fino ad arrivare ad oltre 12-15.000 secondo la definizione attuata dall'Agenzia per la Protezione Ambientale. Di queste molecole, per davvero non tutte sono abitualmente, quotidianamente utilizzate. Alcune di queste non sono mai entrate in commercio per la loro pericolosità, comunque alcune sono state sintetizzate ad hoc dall'uomo, però possono formarsi spontaneamente dopo perché queste molecole, alcune di queste PFAS, soprattutto dei nuovi PFAS, possono degradarsi una volta immesse nell'atmosfera, degradarsi e liberare alcuni dei PFAS più pericolosi la cui sintesi e vendita è stata vietata nei paesi occidentali. Tra queste ultime molecole le più note sono il PFOS, che è stato bandito negli Stati Uniti dal 2000, però ancora, come vedremo, ce lo troviamo nell'ambiente e nel nostro sangue a causa appunto della loro resistenza. Il PFOS sta per acido perfluorotansulfonico a 8 atomi di carbonio, e anche il PFOA, che è acido perfluorottanoico, che viene anche questo bandito più tardivamente nel 2015, che era praticamente la principale molecola prodotta, utilizzata prima dalla Rimmer e poi dalla Miteni, alla quale gli operai della Miteni sono stati esposti, ma anche, come vedremo, anche la popolazione circostante che viveva e vive
attorno all'azienda. Queste molecole di base che sono indistruttibili, indegradabili e che sono state definite anche molecole per l'eternità, o forever chemicals in inglese, perché appunto non c'è niente che le distrugga e quindi una volta che vengono immesse nell'ambiente ci permarranno probabilmente per sempre. Diciamo, queste molecole possono essere utilizzate come base, vedete, per attaccarci altre molecole, per fare i cosiddetti nuovi PFAS, fluoropolimeri, telomeri, eccetera, che poi però vengono, diciamo, proposte dall'azienda come sostituti e definiti meno persistenti, meno pericolosi, però questo, ad esempio, l'8,2-fluorotelomero alcol, 8,2-TFOH come sigla, è praticamente il FOA con sostituzione di una piccola parte della molecola, però nel nostro organismo questo non è inerte, non è reattivo come il FOA e può essere trasformato in sostanze chimiche che in termini tecnici sono gli aldeidi, eccetera, che possono essere più tossiche e reattive rispetto al FOA. Quindi c'è tutta questa serie di molecole che vengono immesse continuamente dall'azienda in sostituzione di quelli cosiddetti legacy o ereditati negli anni, decenni passati, che sono più pericolosi. Poi c'è il fatto della definizione ma anche della ricerca di queste molecole è complicato che tante di queste, per esempio il PFOA vedete identificato, non esiste soltanto come una forma soltanto, ma come isomeri, isoforme, cioè come forme simili che hanno una struttura simile ma proprietà anche completamente diverse, per esempio isomeri lineari, ramificati o sali dell'acido perfluorottanoico che spesso appunto si formano, vengono immessi nell'ambiente e non vengono ricercati nelle analisi in laboratorio o nel nostro sangue. Le PFAS sono veramente un uso, ormai sono presenti dappertutto perché sono innumerevoli i settori industriali. Qui è una tabellina ripresa appunto dal libro di cui si è accennato, che ho curato, di cui io ho scritto brevemente alcuni capitoli, che potete trovare lì o ordinare anche nelle librerie. Praticamente non c'è nessun settore, del settore aeronautico, dal settore tessile, conciario, dall'edilizia, dalla produzione di oggetti medicali, eccetera, eccetera, che non facciano uso di queste PFAS. Quindi qui vedete un elenco parziale, se non vi fidate dei nostri esperti potete consultare, scaricare da internet documenti ufficiali della Confindustria presentati durante il periodo di osservazione alla proposta di regolazione fatta dalla RICI, che è un organismo, diciamo, europeo che si occupa del controllo dell'emissione di sostanze chimiche pericolose, oppure il secondo documento, sempre presentato da Confindustria e Federchimica durante, diciamo, le audizioni in Senato per la legge, la legislatura scorsa, dove si discuteva della legge che avrebbe dovuto applicare dei limiti a queste sostanze, ed è veramente, sono degli elenchi completi, definitivi, fatti dalla Confindustria, dove si possono trovare appunto tutte le applicazioni attualmente di queste sostanze. Qui vedete un elenco ormai un po' vecchiotto di questo, scritto nel 2008, pubblicato sul giornale italiano di medicina del lavoro ed ergonomia, dove si elencano alcune di queste applicazioni. Ormai alcune non sono più in uso, per esempio quella dei rullini delle pellicole fotografiche e delle pellicole radiografiche, però queste hanno preso il posto, per esempio, degli apparecchi di imaging radiologici, della risonanza magnetica nucleare, anche i liquidi che vengono iniettati in mezzo di contrasto sono a base di PFAS. Poi le applicazioni più note probabilmente sono, oltre a quelle delle padelle antiaderenti della DuPont,
quella degli schiuma antincendio. Vedremo come i vigili del fuoco sono fra le popolazioni di lavoratori maggiormente esposti, con concentrazioni più alte rispetto alla popolazione normale. Schiuma antincendio che sono appunto fatte soprattutto da PFOS e suoi derivati, che vengono immesse e poi rilasciate nell'ambiente una volta che finisce l'estinzione, diciamo, dell'incendio, vengono dilavati, e questi poi alla fine andranno nelle falde acquifere, nell'acqua potabile, inquinando le falde, come è successo. Quindi vedete, poi vengono utilizzate l'industria dei semiconduttori, dell'industria aeronautica, hanno preso il posto del PFAS nella benzina senza piombo, anche per esempio negli armamenti, nelle pallottole hanno sostituito il piombo, quindi usate nella caccia, ma anche in tante armi che vengono purtroppo continuamente utilizzate in tutto il mondo per massacrare popolazioni inerti. E poi insomma soprattutto un'altra applicazione importante è quella di pesticidi e insetticidi, anche di uso comune, ad esempio alcune permetrine che vengono spacciate per essere derivate dal piretro, che è un insetticida naturale prodotto da certi tipi di piante e fiori, però diciamo, l'uomo le ha modificate trasformando il piretro in piretrini e piretroidi, che hanno, a differenza del piretro che viene inattivato in pochi minuti, perdurano anche per molti giorni o settimane. A questo proposito devo correggermi, perché ieri sera probabilmente ho esagerato quando ho detto che in Veneto vengono sparsi ogni anno 700 tonnellate di PFAS pesticidi, probabilmente sono 700 quintali. Ho cercato di contattare il mio collega Giovanni Becchino, però non mi ha risposto, se sta dormendo. Forse ci potrà dire qualcosa di più preciso il collega amico Gianluigi Salvador, che vedo un grande esperto di pesticidi, in prima linea nella battaglia contro l'uso di pesticidi nella regione del Prosecco, anche eccetera, se effettivamente questa, mi ricordo 700 dal congresso di Tullio, però probabilmente sono quintali e non tonnellate, ripeto, ma sono quantità enormi. Allungati 300 volte con acqua, quindi abbiamo 1 metro cubo a testa. Ecco, benissimo. Poi eventualmente perché non è solo il prodotto, dobbiamo moltiplicarlo per 300, perché non è che muore di più uno che lo beve direttamente dal contenitore, anche quando lo si beve da chi butta via si muore, quindi anche l'allungamento è mortale, 300 volte. A causa di questa enorme diffusione nei prodotti che noi usiamo continuamente nel nostro vivere quotidiano, abbiamo indicato i detersivi, i prodotti per l'uso per l'igiene personale o della casa, gli indumenti, gli impermeabilizzati, eccetera, eccetera, alla fine diciamo, noi, anche i lavoratori, possono essere esposti durante tutto il ciclo vitale dei prodotti di consumo, dalla sintesi di queste molecole, dalla loro applicazione sui prodotti, nei contenitori per alimenti, nei sacchetti per popcorn, merendine, eccetera, e poi possiamo anche essere esposti una volta che noi ci liberiamo di questi prodotti, oggetti che utilizziamo, che vanno a finire, vedete, nelle discariche, oppure negli impianti di trattamento dei rifiuti. Anche qui gli operai che lavorano, l'ha già accennato Titta, negli impianti di rifiuti o dentro le discariche, possono essere esposti e ad avere concentrazioni di PFAS più alte rispetto alla popolazione generale. Quindi dai siti di produzione, di sintesi o utilizzo di questi PFAS, che vengono immessi legalmente, purtroppo in quantità anche diciamo stabilite per legge, possono essere immessi nell'ambiente, prima o poi sicuramente andranno a finire nelle acque superficiali o profonde, oppure i reflui delle aziende vanno a finire negli impianti di depurazione. Qui il percolato poi può andare a finire nelle discariche o negli inceneritori, che vengono immessi, poi questi PFAS che sono indistruttibili vengono immessi in aree praticamente immodificate o con minime modifiche.
anche dagli impianti di depurazione, diciamo i reflui, quello che rimane può andare a finire nell'acqua, l'acqua che poi può essere diventare acqua potabile, e i sistemi di filtrazione attuali non riescono ad eliminare tutti i PFAS, oppure sono molto costosi, per cui praticamente al di fuori della zona rossa noi potremmo essere esposti in vento, non poi in tutta Italia, ad acqua potabile contaminata da PFAS. E l'acqua potabile è la principale fonte di esposizione della popolazione in generale, come è successo appunto nella zona rossa. Quindi poi un'altra fonte di contaminazione dell'ambiente è lo scriteriato e diciamo quasi criminale uso dei fanghi di depurazione come ambientanti agricolo. Sono stati utilizzati, questo sì, in centinaia di tonnellate in Veneto, ma anche poi i fanghi del Veneto venivano portati in altre regioni, questi venivano utilizzati come ambientanti agricolo per essere sparsi come concime nei terreni agricoli, e questo ha causato anche una grave contaminazione della catena alimentare e via dicendo. E quindi perché fanno male questi per la salute? Diciamo, questi PFAS hanno diversi meccanismi d'azione una volta penetrati nel nostro corpo, sono interferenti endocrini in quanto alterano il funzionamento delle ghiandole endocrine. Vedete, la principale modalità di azione è quella di attivare certe proteine, certi recettori nel nucleo, che sono indicati con la sigla PPAR, in italiano potremmo tradurre come recettori attivati da proliferatori perisossegnali, scusate questo termine, però dobbiamo fare anche informazione, è giusto che si sappia. Quindi cosa sono questi PPAR? Sono delle molecole, dei recettori che nel nucleo vengono attivati quando arriva soprattutto dei grassi che noi mangiamo con la dieta, eccetera, no? Vengono attivati per smaltire questi grassi, e sono soprattutto i grassi, i lipidi esogeni, cioè quelli contenuti nella dieta, quindi che vanno ad attivare, si mettono in gioco dei meccanismi, attivano dei meccanismi che vengono poi fanno in modo che vengano, come dire, smaltiti i grassi, ma anche gli zuccheri, il cosiddetto metabolismo glico-lipidico. E quindi queste molecole che persistono nel nostro corpo anche in piccole quantità, nel sangue in minime quantità, a differenza degli ormoni naturali, quindi praticamente fanno in modo che questi possano essere sempre attivati o inattivati, perché c'è anche e quindi diciamo scombussolano un po' quello che succede nell'organismo. Poi non solo questi PPAR, però attivano i recettori degli estrogeni, degli androgeni, che sono degli ormoni sessuali, che sono importanti per lo sviluppo del feto, per esempio, oppure nella vita successiva. E poi sono anche altri meccanismi, la cosiddetta interferenza o modulazione epigenetica, cioè non vanno ad alterare direttamente i geni, la struttura del DNA, ma possono attivare, inattivare, disturbare il buon funzionamento epigenetico, cioè di strutture che controllano il buon funzionamento del DNA. Per esempio, per quanto riguarda la cancerogenicità, noi sappiamo tutti quanti, chi ha studiato chimica, ha fatto un po' di biologia a scuola, che possono succedere delle mutazioni, dei cambiamenti della sequenza del DNA. E questi vengono trasmessi, possono essere trasmessi se riguardano gli spermatozoi o il DNA degli spermatozoi alle generazioni future. Però invece, allora, le sostanze cancerogene, ma anche farmaci che alterano in questo modo il DNA, vengono dette genotossici, cioè tossici per il genoma, per il DNA. Invece i PFAS non sono genotossici, però alterano appunto i meccanismi epigenetici. In pratica, ieri sera ho fatto l'esempio della lampadina, cioè la lampadina è il gene del DNA, se si fulmina la lampadina, se la rompiamo, la luce si spegne. Però se si rompe anche l'interruttore, che diciamo il meccanismo epigenetico, quello che controlla l'accensione e lo spegnimento della lampadina,
allora l'interruttore può non funzionare, quindi la lampadina, il genere rimane spento, per cui non viene in funzione il nostro corpo, non entra in funzione quando dovrebbe. Oppure, se l'interruttore rimane sempre acceso, il gene è sempre attivato e quindi funziona anche quando non dovrebbe essere. Un altro meccanismo col quale potrebbero agire è quello del mimetismo molecolare, cioè, vedete qui il PFOA. Il PFOA assomiglia anche a tanti altri PFAS, soprattutto quella catena più lunga, 10, 12 fino a 18 atomi di carbonio, assomigliano molto ad acidi grassi, agli acidi, per esempio qui ho messo l'acido oleico, quello che si trova nell'olio d'oliva, praticamente il PFOA è la metà di questa molecola dell'acido oleico. Questi possono legarsi alle membrane delle cellule e quindi alterare il funzionamento della cellula, alterare i meccanismi di scambio di quello che entra o esce dalla cellula, e questo potrebbe spiegare per esempio l'anomalia della funzionalità delle piastrine. Le piastrine sono delle cellule del sangue che sono responsabili fisiologicamente della guarigione delle ferite, però se attivate troppo possono provocare la formazione di coaguli, quindi cosiddetti trombi o emboli nel sangue, e predisporre quindi a malattie cardiovascolari. L'esposizione e l'esposizione esterna, cioè qui abbiamo visto l'esposizione interna, cioè la presenza di PFAS nel sangue, che è il modo migliore per valutare l'esposizione, però soprattutto negli ambienti di lavoro viene valutata anche l'esposizione esterna, come guardando a vedere la concentrazione dei PFAS nell'aria o anche nella polvere depositata nei luoghi di lavoro. E qui si mette in evidenza come spesso in alcuni ambienti di lavoro non ci siano grosse differenze con le concentrazioni di PFAS riscontrate nella polvere o nell'area atmosferica delle nostre case. Qui vedete le zone residenziali, alla fine non si hanno tante differenze rispetto alle industrie tessili o anche mentre c'erano molto più alte le concentrazioni in aria appunto negli ambienti dove lavoravano, cioè gli sciatori professionisti a seguito gli sciolinatori professionisti a seguito delle nazionali di fondo, gli sci di fondo dei paesi del nord. Quindi lo stesso, soprattutto per quanto riguarda invece il PFNA, l'acido performano non ha questo e può essere più alto negli ambienti, in certi ambienti lavorativi rispetto a quelli che noi respiriamo nelle nostre case. Lo stesso vale per il PFOS. Due parole per quanto riguarda i danni alla salute. Sappiamo che il PFOA è cancerogeno, lo sappiamo dagli studi fatti dalle DuPont, che le aziende hanno sempre negato la cancerogenicità, e questo perché costringevano anche gli scienziati indipendenti impedivano di parlare della cancerogenicità. Questa è Linda Birnbaum, che è stata direttrice di un importante istituto nazionale americano di scienze ambientali e la salute, diciamo, al quale veniva impedito sistematicamente, pur essendo di andare in giro a dire che il cancerogeno fosse, cioè che il PFOA fosse cancerogeno, per cui alla fine fu messa in un angolino come la stessa sorte toccata all'operaio di cui si parlava prima. Questo l'abbiamo già detto, quindi vi mando per chi volesse agli studi che hanno permesso alla IARC di classificare come cancerogeno. Abbiamo detto sicuramente uno dei tumori causati sono il PFOS, cioè il cancro al rene, sia nella popolazione generale che nei lavoratori esposti con le concentrazioni più alte probabilmente del sangue. E questo, per quanto riguarda il tumore al testicolo, è uno studio occupazionale che riguarda l'incidenza di cancro al testicolo in
militari dell'esercito americano, che sono stati esposti a varie con l'acqua potabile bevuta contaminata appunto nelle basi, negli aeroporti, nelle basi militari. C'era un eccesso di tumore al testicolo di circa 2 volte e mezzo superiore rispetto alla popolazione generale. Quest'altro studio dimostra appunto un aumento di certi tipi di cancri, soprattutto la vescica e dei polmoni, nell'intera corte di lavoratori della 3M, che è tutta l'altra multinazionale che ha utilizzato a man basse queste sostanze. E qui si mette in evidenza anche un eccesso di mortalità quasi il doppio rispetto alla norma per malattie cerebrovascolari, principalmente in conseguenza del disturbo del metabolismo lipidico di queste strutture. Questa è appunto una review, c'è un articolo di revisione di tutti i tipi di cancro che sono più frequenti nei vigili del fuoco. Qui c'è da dire che effettivamente non è i vigili del fuoco non sono esposti soltanto a PFAS, come probabilmente avviene per la maggior parte dei lavoratori, ma sono esposti a una miscela di sostanze tossiche che però possono contribuire assieme ai PFAS a causare questo aumento di malattie tumorali in queste categorie di lavoratori. Questo è un dettaglio dello studio fatto da Enzo Merler, già citato, da Girardi, sugli operatori della Miteni. Vedete come c'era un eccesso di mortalità degli operai per tutte le cause, quindi c'era una sofferenza generale, tutte le malattie considerate erano aumentate negli operai della Miteni rispetto al gruppo di operai di controllo che erano quelli delle officine grandi riparazioni meccaniche di Vicenza, dove venivano riparati le carrozze ferroviarie. E vedete che anche per quanto riguarda soprattutto sono diciamo, mortalità per cancro, cancro del fegato, i cancri del sistema immunitopoietico, quindi leucemie e linfomi, e anche malattie non tumorali, tipo diabete. Abbiamo detto che sono interferenti endocrini, quindi disturbano il metabolismo degli zuccheri e dei grassi, e questo possono far aumentare la mortalità per diabete negli operai e in tutti oltre che nella popolazione. Sì, l'unica cosa che vado avanti per dire, allora cosa bisogna fare? Cosa si può fare? È stato accertato, detto che non ci sono valori limiti, non ci sono stati studi epidemiologici. Cosa può fare il medico? Sia il medico di base che il medico di fabbrica, cioè un medico competente. Non esistono linee guida se non quelle ufficiali in Italia, se non quelle adottate, le uniche linee guida sono quelle consigliate negli Stati Uniti da un'Accademia delle Scienze, la NASA, la National Academy of Science and Engineering Medicine, nel 2022, linee guida scritte con i cittadini contaminati, con i rappresentanti dei cittadini. Qui dicono che sicuramente ci sono queste malattie che possono essere causate dai PFAS, riduzione del peso alla nascita, aumento del colesterolo, quindi alterazione dei lipidi, cancro renale negli adulti, la riduzione del funzionamento del sistema immunitario, la risposta degli anticorpi nei bambini. Per altre malattie ancora le prove non sono sufficienti. Hanno cercato di stabilire dei livelli nel sangue che potrebbero essere considerati sicuri e per i quali non è necessario praticamente fare alcunché, perché non aumenta il rischio di certe malattie, secondo loro. Allora, questo livello sarebbe di meno di 2 nanogrammi per millilitro nel sangue per la somma di 7 PFAS. Poi dice da 2 a 20 nanogrammi per millilitro ci possono essere effetti avversi, quindi il medico potrebbe regolarsi a seconda dei casi, insomma, a seconda della storia personale. Poi
Se la somma di questi FAS supera 20 nanogrammi per millilitro, e vediamo che non solo negli operai ma anche nella popolazione generale, sia quella esposta che non esposta, probabilmente gran parte di questi superano già questi 20 nanogrammi, e allora dice, se si superassero questi valori e si sa la fonte da cui viene la contaminazione, è indicato che il medico di famiglia, il medico insomma, faccia degli accertamenti clinici di laboratorio, eccetera, eccetera, periodicamente, che possono arrivare anche al dosaggio dello screening del colesterolo nei bambini a partire dai 2 anni di età. Quindi per questa fascia di popolazione che può avere 20 nanogrammi in più di millilitri, e negli Stati Uniti si somma che ci siano circa 30 milioni di persone, il 10% della popolazione che supera questi limiti, quindi dovrebbero essere sottoposti periodicamente ad analisi cliniche, visite mediche, per cercare di diagnosticare precocemente l'insorgenza di una o più di queste malattie che abbiamo visto. Chiudo con comunicazione di servizio, facciamo lo studio PFAS, vi chiedo chi volesse contribuire. Lo studio PFAS sulla salute riproduttiva maschile, lo stiamo facendo indipendentemente come ISD, siamo alla ricerca di contributi, chi volesse può contribuire o comprando il libro, per esempio, oppure facendo una donazione deducibile anche dalle tasse all'IBAN dell'ISD, con questa motivazione, specificando che serve per il progetto PFAS sezione Vicenza, in modo tale che raccogliere i fondi per poter completare gli accertamenti su 8 migliaia di giovani maschi, nei quali già abbiamo trovato in un terzo dei casi alterazioni più o meno importanti che potrebbero compromettere la fertilità. Io mi fermo qua, mi scuso per aver sforato e vi ringrazio per l'ascolto. Allora, il compito che mi è stato affidato è questo, ma la legge cosa dice? Se esiste l'uso di questi... Mi si vede anche senza? No. Se esiste appunto nel ciclo di lavoro entrano delle quantità che di solito sono quantità anche abbastanza, potrebbero essere anche elevate, no? Etti, chili di queste sostanze, la legge ci obbliga o non ci obbliga a valutarne e a seguire quella cascata dopo la valutazione del monitoraggio ambientale e anche del monitoraggio biologico tramite e della sorveglianza sanitaria, cioè sono 3 cose abbastanza diverse. Scusate, vedo l'ora, mi associo anch'io ad un pensierino, mi sono dimenticato, all'amico Enzo Merler, che io mi pregio di aver portato a Padova. Lui lavorava, sapete, in un centro di epidemiologia regionale a Firenze, e siccome abitava a Padova ho detto ma vieni a lavorare qua, no? E l'ho portato allo Spisal, che era un posto non convenzionale, no? Anzi molto anomalo. Cosa ci fa appunto Merler allo Spisal? Comunque siamo riusciti a non solo farlo accettare, ma integrare questo suo lavoro, soprattutto di ricerca dei tumori da amianto o amianto correlati, a tutto il sistema degli Spisal del Veneto. Per cui questa integrazione veniva che dagli Spisal, dalle segnalazioni che arrivavano agli Spisal, tutti gli Spisal mandavano a Enzo, e viceversa, quando lui trovava sui registri eccetera, veniva inviato agli Spisal, perché per lo Spisal
trovare un mesotelioma vuol dire dover fare d'ufficio un'inchiesta per malattia professionale, no? E quindi c'era questa integrazione che è andata sempre molto bene. Un po' ovviamente c'era qualcuno che si ribellava, ma mi fai lavorare di più, no? Degli Spisal, ma insomma la cosa sistemava. Ecco, dopo questo pensierino dovuto ad Enzo, continuiamo nel nostro discorso. Allora, la legge cosa dice? Si deve o non si deve? Si dovrebbe, è obbligatorio, non è obbligatorio. C'è un'interpretazione restrittiva dell'81 e della valutazione del rischio da parte di alcuni medici competenti. Cioè alcuni medici competenti dicono: ma io sono obbligato a prendere in considerazione per la sorveglianza sanitaria esclusivamente quello che è scritto nella valutazione del rischio. Io del resto non mi devo occupare, perché io sono una figura medica e sono le figure tecniche che devono occuparsi di questo. Secondo me e secondo noi chi siamo noi siamo, cioè io qui mostrerò quello che dicevano gli Spisal della provincia di Padova, no? Noi come provincia di Padova siamo sempre stati estremamente coordinati, a differenza per esempio della provincia di Vicenza, dove litigavano tra di loro spesso e volentieri, ma la provincia di Padova eravamo 4 Spisal, soprattutto quando ci presentavamo all'esterno, tipo si facevano riunioni con i medici competenti ogni mese, ogni 2 mesi, soprattutto quando usciva una nuova legge, immediatamente si incontravano i medici competenti e si davano le nostre interpretazioni che erano concordate anche con l'autorità giudiziaria. Noi a Padova abbiamo avuto sempre degli ottimi magistrati con cui si concordavano le cose, no? E con gli Spisal si concordavano perché non tanto fate come vi diciamo altrimenti vi sanzioniamo, cioè con la materia, quindi con i provvedimenti contravvenzionali, no? Il decreto legislativo, sapete, ha tutta una serie di contravvenzioni, no? Che dà l'organo di vigilanza che è lo Spisal, ma proprio per mettere con le spalle al sicuro i nostri colleghi medici, che li abbiamo sempre considerati colleghi con cui si collabora, da problematiche, no, che possono sorgere quando c'è la malattia professionale, perché quando c'è la malattia professionale o addirittura il decesso, menomazioni gravi, la legge li chiama o omicidio colposo o lesioni gravi gravissime, colpose non c'entra più lo Spisal, è l'autorità giudiziaria che prende in mano la cosa e l'autorità giudiziaria non si ferma così alle dizioni generali della legge, ma scava e quindi dice: ma tu avresti potuto, medico avresti potuto, tu medico avresti potuto. E quindi con il senno di poi si tratta di non fare errori. Per questo a me sarebbe piaciuto oggi incontrare i medici competenti, perché è proprio con loro che bisogna colloquiare, discutere, convincerli di alcune cose, vedere se sono d'accordo o se non sono d'accordo. Allora, la valutazione del rischio trattata dall'81 degli articoli 18 e 28
Però considerando l'81 2008 e poi il 106 che ha fatto un altro decreto legislativo subito delle modifiche all'81, bisogna fare una lettura comparata di tutti gli articoli, non solo dell'articolo 28 che parla della valutazione dei rischi. Allora, l'81 e il 106 dice il datore di lavoro, in un altro articolo anche nella scelta delle sostanze o dei preparati chimici impiegati, lo dobbiamo andare a vedere in un altro articolo questo, valuta tutti i rischi per la salute e sicurezza dei lavoratori, ivi compresi quelli riguardanti gruppi di lavoratori esposti a rischi particolari. Poi vedremo cosa viene fuori, cosa vuol dire questi rischi particolari. Quindi si allarga immediatamente il campo, che non è, quindi dico, ma se io non l'ho trovato nel documento non lo prendo in esame. Non è proprio così. Successivamente all'articolo 18 il datore nomina il medico competente per l'effettuazione della sorveglianza sanitaria nei casi previsti dal presente decreto. E questo era abbastanza restrittivo, perché diceva c'è una sorveglianza sanitaria prevista dalla legge, se non è prevista dalla legge non occorre farla. Quindi una lettura, queste sono diapositive del 2009 che io ho recuperato ed erano servite proprio in uno di questi incontri che facevamo con i medici competenti nel 2009, tutti di Spisa della provincia di Padova. Allora, la lettura dell'articolo 41, quando si fa la sorveglianza sanitaria, rispetto a quello che abbiamo visto prima, si fa solo nei casi previsti per legge, in realtà è nei casi previsti per legge dalla normativa vigente, dalle direttive europee. Quindi se c'è qualcosa in Europa che prende in esame un rischio appunto non normato, bisogna farla dalla Commissione Consultiva Nazionale, casi presi in esame. Lo SPISAL può disporre protocolli diversi, questo è molto importante. Cioè il medico non aveva preso in considerazione neanche il documento di valutazione dei rischi, un determinato rischio può essere prescritto dallo SPISAL. E vabbè, la sorveglianza sanitaria comprende la visita preventiva o preassuntiva, finalizzata a constatare l'assenza di controindicazioni al lavoro e al rischio, e anche alla verifica di assenza di alcolidipendenza o tossicodipendenza, visita periodica, vista in occasione di cambiomazione, di cessazione per tutti. C'è la cessazione, è obbligatoria la visita prima di andare in pensione per tutte le sostanze cancerogene, dove il medico, c'è un protocollo preciso, deve anche dire al lavoratore: guarda, tu è bene che ti sottoponga a queste visite, a questi esami nel tempo, ma anche per tutte le sostanze chimiche. Tutti i composti chimici prevedono la visita prima di andare in pensione. Dopo l'assenza superiore ai 60 giorni, questo è estremamente importante, l'ho messo in rosso, su richiesta del lavoratore, cioè il lavoratore può dire: ma
mi hanno introdotto questo nuovo prodotto, io ho il sospetto che contenga PFAS, per esempio, qualsiasi altra cosa, e siccome io ho un problema alla tiroide, tu medico mi dovresti, il medico dice, ovviamente lui che ha l'ultima parola, appunto è correlato, non è correlato questo rischio alle sue problematiche, per esempio in questo caso problematiche di tiroide, sì, no. E nell'affidare i compiti ai lavoratori il datore di lavoro tiene conto delle capacità, delle condizioni degli stessi in rapporto alla loro salute e sicurezza, quindi il datore di lavoro che chiede al medico competente, ok? Questo che ha queste sue problematiche, che è stato operato alle reni per bla bla bla, quindi c'ha un rene solo, c'ha una ridotta funzionalità renale, lo posso adibire, il medico risponde. Quindi è estremamente complesso il meccanismo. Quindi sempre in base a quelle due leggi che abbiamo citato, l'81, decreto legislativo 81 e 106, effettua la sorveglianza sanitaria sulla base del documento di valutazione dei rischi. Ma dei rischi da lui stesso constatati, cioè il medico. Cosa vuol dire questo? Il medico ha l'obbligo dei sopralluoghi. Cosa servono questi sopralluoghi? Questi sopralluoghi sono servono a constatare di persona. Ovviamente lui non è un esperto di cicli industriali, però deve leggersi bene il documento di valutazione del rischio, deve farsi spiegare che cosa si entra, che cosa si lavora in quell'azienda, che cosa esce, e ogni anno quindi fa questo sopralluogo. Ogni anno è il minimo, ma può farlo molto più spesso. Soprattutto se si cambia qualcosa deve fare un sopralluogo il medico competente. Siccome i medici competenti si fanno anche pagare questo sopralluogo, cioè è una cosa codificata, no? Poi lo fanno i laboratori privati, e ora sopralluogo euro 100, euro 50 a seconda delle dimensioni dell'azienda, deve fare una relazione scritta. Allora, se il medico competente non gli sono chiare delle cose, dice, ma qua si spruzzano le pelli, leggo, si capisce e non si capisce cosa c'è dentro a queste. Mi fai avere le schede, tu datore di lavoro, le schede tossine. Noi dicevamo, colloquiamo con i nostri colleghi medici, ecco, dicendo che devono approfondire, praticamente fanno anche loro delle piccole valutazioni di rischio, no? Quindi possono aggiungere a quello che c'è già. E a lui stesso constatati con protocolli che tengono in considerazione gli indirizzi scientifici più avanzati. E qui chi più ne ha più ne mette. Nella formulazione dei giudizi di idoneità e nell'informazione del datore di lavoro e i lavoratori tiene conto che esistono malattie o menomazioni che si devono aggiungere al rischio professionale, stili di vita, fattori individuali, condizioni socio-economiche, il bracciante che va a lavorare nei campi, ti dove sei che ti abiti? Ah, siamo, dormiamo qua, nella stalla all'aperto, deve tener conto il medico di queste condizioni che costituiscono un rischio aggiuntivo. Quindi il rischio aggiuntivo fa parte della valutazione al rischio della mansione. Il medico competente poi collabora con datore di lavoro responsabile del servizio di prevenzione e protezione
alla progettazione e realizzazione delle misure per la tutela della salute e dell'integrità psicofisica dei lavoratori. Quindi vedete che quella posizione così molto spicciola, io non faccio nulla di quello che non è scritto nel documento di valutazione del rischio, leggendo bene tutti gli articoli non tiene, perché lui se deve mettersi a tavolino per valutare insieme agli altri figure appunto la valutazione del rischio, o semplicemente per farsela spiegare perché magari non è tutto chiaro, è difficile non essere perlomeno corresponsabile un domani di appunto un'autorità giudiziaria che dice: ma perché tu non hai messo e non hai valutato i PFAS nel tuo ciclo di lavoro? È colpa del datore di lavoro. No, prende dentro anche il medico competente. E tanto che il medico competente partecipa alla pianificazione delle azioni di prevenzione, e quindi noi dicevamo anche devi fare anche l'antinfortunista. Noi, all'inizio ti dicevo, figurarsi se ci mettiamo in questo vespaio degli infortuni. No, ma scusa, quello che gli hai dato l'idoneità per il lavoro in quota, e tu sai che è un cardiopatico o ha avuto quel tipo di problemi, o ha una labirintite, bla bla bla, eccetera. O insomma ci sono 1000 casi, oppure anche il lavoro a temperature elevate, tutto quello che vuoi, ecco, tu potresti avere dei problemi rispetto ad aver mandato appunto a lavorare uno che dopo ha avuto l'infortunio. E quindi noi dicevamo ai medici, ecco, si discuteva che va valutato tutto, tipo di alimentazione, gli alcolici, fumo, sonno, veglia, eccetera, eccetera, lo stile di vita, le condizioni di salute, tutte, facevamo convegni per discutere appunto di questo rischio residuo, quali malattie possono interferire appunto con la nascita di un infortunio o di una malattia professionale. Oggi ecco c'è un'ultima modifica del decreto legislativo 81 e 106, che è questo articolo 18 del cosiddetto decreto lavoro numero 48 2023, quindi molto recente, che è stato convertito in legge, quindi è legge, e si è passati da una sorveglianza sanitaria che si esegue nei casi previsti ad una sorveglianza sanitaria si esegue nei casi previsti e qualora richiesto dalla valutazione dei rischi. Se volete, io non ci vedo una gran rivoluzione, cioè dicevo, c'erano anche prima tutte gli appigli per allargare questa sorveglianza sanitaria, non solo ai casi previsti in cui tradizionalmente si fa la sorveglianza sanitaria. Però vedo che vengono scritti fiumi da parte degli avvocati, vedo fiumi di scritti che dicono che è una rivoluzione questa, perché appunto si allargherebbe la sorveglianza sanitaria di più di quello che era previsto. Mi pare che sia anche prima, ma comunque tutti gli appigli voluti, ma comunque qualora richiesto dalla valutazione dei rischi, devi sempre nominare, no?
una valutazione dei rischi, ecco, o c'è una situazione di, ecco, si dice, ma la valutazione dei rischi si trattano questi tessuti con prodotti idrorepellenti, magari non si nomano i FAS, non so se vuole dire questo. Il fatto di idrorepellenti mi dovrebbe far saltare in mente ma cosa sono, ma insomma io anche con le edizioni di prima mi trovo perfettamente a mio agio, perché il medico allarghi sempre la sua visuale a tutti i rischi. E poi in generale appunto il medico deve fare la sorveglianza sanitaria non più quando trova dei dati di letteratura, quando nel decreto legislativo trova dei rischi che lo richiedono, bla bla bla, eccetera, eccetera. Ma c'è una condizione, c'è una norma generale che dice i rischi per i quali la tutela dei lavoratori esposti, e sei tu, richiede una sorveglianza sanitaria. Te sei tu medico che ti prendi la responsabilità di dire c'è o non c'è questa sorveglianza sanitaria. Ecco, questa esposizione di legge io l'avrei anche terminata e ripeto che probabilmente sarà anche necessario ripetere questo tipo di convegno e fare in modo che ci arrivino gli RSPP, quelli che fanno le valutazioni del rischio, perché il nostro è adesso un fondato sospetto, no? Ma non c'è, ma non le conosciamo questi documenti in realtà, no? Bisogna avere le persone davanti che le fanno e ci dicono noi l'abbiamo fatta, noi non l'abbiamo fatta, bla bla bla, eccetera, ecco. E poi dobbiamo avere i medici appunto che ci confermano, c'è scritto, non c'è scritto, cosa facciamo se non c'è scritto e così via. Anche nella ottima disamina e completa della letteratura che ci ha fatto Luina, vediamo che in realtà c'è molto poco, anche all'estero c'è molto poco su questo argomento, perché poi ha poco senso dire i lavoratori della concia. I lavoratori della concia, no? E tu mi devi dire chi fa l'ultima fase della concia, che è la spruzzatura con le sostanze idrorepellenti che magari danno all'esterno, perché queste sono lavorazioni del pifero che una grossa azienda non si mette neanche a far fare lì, le danno all'esterno. Ecco, quindi bisogna andare a vedere i gruppi omogenei con le varie esposizioni. E anche abbiamo visto che tutte quelle poche valutazioni del rischio che sono state fatte, quindi anche con analisi nel sangue, sono in realtà delle aristocrazie operaie, potremmo chiamarli pompieri. Cioè i pompieri sono una categoria che si fanno fare tutto, ma basta che loro hanno il contatto diretto con il Ministero dell'Interno e se lo chiedono, se lo chiede il loro sindacato, le cose le fanno, no? In realtà nella realtà delle fabbriche, poi ce lo direte voi, è estremamente più o quelli che delle scioglieine sono delle aristocrazie operaie perché appunto fanno vincere appunto le gare, le Olimpiadi e quindi insomma soldi ne hanno e ottengono quello che vogliono. In realtà noi dovremmo capire nelle nostre fabbriche e fabbrichette, perché spesso abbiamo fabbrichette qui nel nostro territorio, che cosa? Altra cosa che mi viene in mente, la dico subito,
è quella che alla fine di questa riunione, quantomeno noi prepariamo una letterina, una lettera per la Regione Veneto, quindi devi stare un po' più indietro. La sezione, sì, Dipartimento di Prevenzione della Regione, in cui appunto abbiamo fondato sospetto che ci sia un largo uso ancora di queste sostanze va bene, non mi pare che non lo faccia più, di queste sostanze, e quindi chiediamo all'ISPISA del Veneto che comincino ad approfondire, no, perché sono loro che si fanno dare i documenti di valutazione del rischio, sono loro che possono dire se non l'avete fatto fatelo, e sono loro che possono dire ai medici è ora di prendere in esame anche questo rischio. Grazie. Il mio compito oggi è quello di parlarvi di quella che è la normativa europea che tratta la sicurezza e la salute dei lavoratori in generale, ma soprattutto tagliata su quella che è una sfida, come cercherò appunto di evidenziare, molto particolare, che è la sfida rappresentata dalle sostanze polialchiliche che hanno determinate caratteristiche, come cercherò appunto di illustrare, pongono tutta una serie di problemi riguardo alla tenuta dell'attuale sistema normativo che abbiamo rispetto appunto delle sostanze che sono assolutamente originali e che quindi probabilmente richiedono di essere ripensate. Allora, il problema dei PFAS, e su questo devo spendere anch'io un ringraziamento particolare a Enzo Merler, perché mi bacchettava sempre le mani, perché mi diceva che inquadrare il problema dei PFAS solo sotto l'aspetto giuridico, o quando mi cimentavo, anche grazie a Vincenzo Cordiano che mi dava lezioni a tutte le ore, rispetto al problema clinico, non è sufficiente. Lui mi diceva sempre devi anche ragionare, e penso che l'incontro di oggi sia molto utile da questo punto di vista, sotto il profilo etico. Cioè ci sono tutta una serie di soggetti che giocano, come diceva lui, la partita dei PFAS, che devono richiamarsi all'etica professionale deontologica, che siano medici, che siano avvocati, che siano giuristi, che siano giudici, tutti i soggetti coinvolti che si trovano ad avere a che fare con il problema PFAS non devono solamente come dicevo, guardare al proprio orticello, limitarsi a quello che appunto diceva prima Franco Sarto, all'approccio tabellare, no? Ai limiti ci sono e quindi io ho fatto il mio compitino a casa e non faccio nulla di più, ma dovrebbero veramente riguardarsi, io mi metto in primis, ma chiaramente essendo un incontro dedicato ai medici del lavoro, loro dovrebbero essere anche estremamente attenti a queste problematiche dei PFAS, proprio perché è una sfida, è un problema che tocca da una parte il legislatore, con tutti i problemi che appunto cercherò di evidenziare, un problema di disponibilità di informazioni e di proprietà intellettuale delle informazioni, dai dossier tossicologici agli standard analitici e a quant'altro, e tutto un ulteriore aspetto su cui non ci si interroga, quando appunto Tito Fazio parlava di silenzio e di copertura, mi trovo assolutamente d'accordo, riguardo a tutta una serie di problematiche che non possono essere confinate solamente nell'ambito del ristretto campo degli accademici, ma devono coinvolgere la popolazione, perché sono problemi squisitamente politici, sono nel senso ovviamente più ampio del termine. Bene, ciò premesso, e pagato il doveroso tributo ad Enzo Merler per questo, io evidenzierò, se no diventa noiosissimo e siamo tutti quasi pronti per la pausa pranzo, quindi cercherò di non essere, quantomeno per quanto possibile per un giurista, non noioso. Cercherò di leggere la normativa esistente negli ultimi decenni, ovviamente, alla luce anche di quello che è emerso dall'analisi all'interno ovviamente di quello che è sui giornali o
che è venuto fuori nel corso di processo, di quello che per questo territorio è stato l'emblema dei medici del lavoro e dei medici competenti, ovvero sia il dottor Costa, che come voi conoscete benissimo rappresenta, diciamo così, il prototipo, no? Nel caso PFAS, di medico aziendale e ovviamente poi di medico competente. Allora, partiamo dalla legislazione. La legislazione in materia di tutela della sicurezza e salute dei lavoratori parte evidentemente in chiave generale, è una normativa, si chiama direttiva madre, insomma, giusto anche per rendere più facile il lavoro ai giuristi, è una direttiva dell'89 che prevede tutta una serie di obblighi in capo a diversi destinatari, che possono essere gli stati, appartenenti ovviamente all'Unione Europea, che possono essere le istituzioni all'interno dell'Unione Europea, i datori, i medici e i responsabili, di garantire condizioni, quindi quello che appunto si chiama normalmente posto di lavoro, workplace, come si dice appunto in una chiave più ampia, che non è solo il luogo di lavoro ma le condizioni ambientali entro le quali i lavoratori vanno appunto a svolgere la loro mansione, e detta appunto tutta una serie di strumenti, precauzioni, modalità di azioni che naturalmente devono essere calate all'interno dei casi concreti, quello che appunto diceva Franco Sarto prima. Non si può pensare di applicare sostanzialmente una disposizione generale non avendo riguardo a un contesto specifico, e questo è chiaro, e non si può pensare di applicare, e questo mi vede concorde con quello che diceva Vincenzo Cordiano, un approccio generale a persone che possono avere delle vulnerabilità particolari dovute al loro pregresso, all'esposizione che possono avere avuto nel corso della vita, oppure a situazioni particolari di concentrazione rispetto evidentemente alla loro attività. Quindi la direttiva madre, sostanzialmente siamo nell'89, insisterò sulle tempistiche, già dice queste cose e già carica tutti questi destinatari di tutta una serie di obblighi che sono obblighi giuridici e, torniamo al discorso di prima, deontologici. Quindi quell'applicazione non rigorosa, non ristretta, in senso ovviamente pieno del termine, ma ovviamente effettiva ed efficace, deve sostanzialmente essere tenuta in doverosa considerazione. Questa direttiva madre poi ha germinato 24 direttive figlie, giustamente, e di cui ovviamente non ve ne parlo di tutte perché naturalmente sarebbe puro masochismo, ma ci sono alcune normative che specificamente sono applicabili, sono considerabili nel nostro caso specifico oggi, ovvero sia la CAD, che parla appunto degli agenti chimici, la direttiva sugli agenti chimici, che quindi riguarda tutti quelli che sono gli ulteriori passaggi di sorveglianza e di monitoraggio laddove i lavoratori si trovino a essere a contatto con le sostanze chimiche che per loro intrinseca natura sono dotate di tutta una serie di pericolosità che devono essere evidentemente vagliate, e la CMRD è del 2004 ma è stata aggiornata nel 2019. Considerate che poi tutte queste, ovviamente vado via velocemente, ci sono degli allegati, 5 generalmente, 6, che vengono appunto integrati progressivamente con il procedere della letteratura scientifica, ma è importante secondo me considerare il fatto che la CMRD, quindi la direttiva appunto sulle sostanze cancerogene, sulle sostanze mutagene, e vi dicevo nel 19 è stato inserito anche reprotossiche, perché prima non c'era, perché? Perché sostanzialmente questi particolari effetti delle sostanze con i quali i lavoratori possono venire a contatto sono fattori, diciamo così, sono driver per ulteriori misure di sicurezza, per ulteriori misure di controllo, di monitoraggio e di intervento, e quindi, tornando al discorso di prima, impongono a stati, datori, organi di sorveglianza, eccetera, eccetera, tutta una serie di misure aggiuntive che dovrebbero essere evidentemente basate su un'analisi di contesto, quindi un ulteriore obbligo giuridico e morale, giuridico etico, chiamatelo come preferite, su tutti questi destinatari della normativa che chiaramente impongono un grado di attenzione maggiore. Facendo il riferimento, come vi dicevo prima, perché ci aiuta a capire il passaggio da quello che è teoria a quella che è pratica,
Il dottor Costa, ci sono appunto tutta una serie di richiami che sono stati evidenziati dai giornali, che sono emersi nel corso appunto delle udienze, quindi sono assolutamente pubblici. Il dottor Costa non solo era medico aziendale prima e medico competente, ma era stato anche inviato dalla Miteni a partecipare a tutta una serie di consessi scientifici sulla pericolosità e sulla tossicità del PFOA, che lui ha spiegato, lo hanno arricchito come medico per quanto riguarda la tutela dei lavoratori. Ora, permettetemi, mi è lecito dubitare di questo aspetto, perché naturalmente con più acquisisci tutta una serie di segnali indicatori, e con il fatto che tra l'altro lui refertava queste sue acquisizioni, questi tassi di pericolosità, il procedere degli studi direttamente alla dirigenza della Miteni, ecco, ci si aspetterebbe, laddove emergano progressivamente queste problematiche, che da una parte la società attui una serie di misure che non siano solamente misure di contenimento, e abbiamo visto che purtroppo i dati dimostrano non sono state efficaci e non sono state parametrate sul rischio effettivo, e dall'altra parte ci si aspetta che da un punto di vista deontologico un medico effettivamente, come si diceva, conosca di quelli che possono essere i problemi per quanto concerne la lavorazione, i processi di produzione. Non basta, detto in altri termini, che un medico all'interno del documento, delle relazioni di sorveglianza, dica ci sono dei problemi di rilascio di polveri o delle perdite, come dire, estemporanee, perché diciamo così il problema si risolva. Deve attivarsi affinché da una parte effettivamente i lavoratori conoscano il rischio a cui vanno incontro e conoscono in modo appieno, non tranchant, e dall'altra parte si deve attivare perché effettivamente, visto la sua responsabilità come ci è stato detto, effettivamente la società non compia solo operazioni, diciamo così, parziali o in alcuni casi magari di facciata. Questo è chiaro, non è solo un problema che si è verificato, lo uso perché naturalmente ci troviamo qui all'interno della Miteni, questo è un problema che noi abbiamo visto, chi si occupa del tema, tanto alla Solvay, tanto diciamo così negli Stati Uniti. Nel 99 un medico, di fronte a tutta una serie delle grandi multinazionali, il dottor Pardi, di fronte a una serie ovviamente di resistenze ad affrontare in maniera coerente la questione, si dimise. Chiaro, la 3M poi, come noi sappiamo, e la DuPont sono stati costretti in via giudiziaria, in via di pressioni politiche e quant'altro, a cedere quantomeno quote di produzione. Ma questo evidentemente palesa come un approccio meramente delle regole evidentemente sia parziale. L'altra direttiva è la direttiva ovviamente sulla salvaguardia dei lavoratori e l'obbligo di informazione puntuale dei lavoratori rispetto a quelli che sono la trasparenza delle condizioni di lavoro. Tra l'altro, purtroppo e per fortuna, sotto certi aspetti, tutte queste norme che sono attinenti alla salute e alla sicurezza, appunto, alla sicurezza dei lavoratori, si affiancano a norme che non sono specificamente legate a quello che è, diciamo così, la tutela dei lavoratori, ma sono, diciamo così, legate indirettamente perché poi rappresentano il terreno, l'humus, sul quale le condizioni del documento di valutazione del rischio, le condizioni su quelli che possono essere gli studi clinici o la tenuta corretta dei registri e quant'altro poi si innestano, ovvero sia tutto il problema della regolamentazione del REACH, quindi la registrazione, la valutazione e quant'altro, appunto il monitoraggio delle sostanze chimiche prima dell'emissione in mercato, con tutto il problema dei dossier tossicologici che ovviamente ne fanno capo. Dall'altra parte tutto il problema dei contaminanti emergenti e dei POP, anche questo. Voi sapete che bene o male, per quanto riguarda i POP, noi abbiamo sostanzialmente solo 3 PFAS che sono effettivamente regolamentati e 12 sostanze, anche appunto all'interno del REACH, che sono considerate di very high concern, cioè ovvero sia che destano veramente alta preoccupazione. Considerando quello che ci si diceva sul numero di sostanze PFAS che abbiamo, evidentemente il problema è sottostimato e sottoregolamentato. Perché? Perché ci vogliono, come vedremo fra un attimo, dei tempi di valutazione, no? E poi ci sono 2 direttive di recente, come vedete 24 e 22, acquisizione,
che seppur improntate da un punto di vista più economico per salvaguardare, diciamo così, da una parte gli investitori, da un'altra parte per cercare sostanzialmente di evitare quelli che possono essere dei comportamenti concorrenziali non allineati, si occupano di corporate governance, ovvero sia della sostenibilità di queste grandi società, e hanno posto tutta una serie di obblighi che andranno a regime fra un paio d'anni. La prima, la CSDD, relativamente alla cosiddetta due diligence, e dall'altra parte invece quella legata agli obblighi di reporting, di riportare tutta una serie di dati ambientali che ovviamente fino ad oggi erano quantomeno anacquati, se non assolutamente insufficienti. Il problema è, come vi dicevo, il problema dei dati. Recentemente anche in questo caso si è addivenuti ad una serie di normative che hanno cercato di porre una serie di, in questo caso non direttive ma regolamenti, quindi omogenei su tutto il territorio europeo, quindi non c'è il margine, diciamo così, degli Stati membri di attuare in una modalità o in un'altra, ma sono sostanzialmente validi ed uguali in tutto il territorio dei paesi, appunto degli Stati membri. Perché? Perché è stato sia deciso, e io credo insomma seppur un po' diciamo così con alcune resistenze, quindi non certo in linea con quelli che erano i progetti ambiziosi iniziali, si è cercato appunto di creare un portale, perché il registro delle emissioni sostanzialmente si era dimostrato abbastanza inefficace per quanto riguarda le emissioni industriali, un portale in cui ci sia la possibilità di avere degli scambi effettivi e diciamo così come dire, interscambiabili di informazioni rispetto a quelle che sono le emissioni e soprattutto le produzioni industriali, per avere contezza, perché sennò è impensabile riuscire a fare un monitoraggio senza aver ben chiaro, un monitoraggio dei lavoratori chiaramente, che tipi di produzione, quali sono i rischi connessi alla produzione, e anche ovviamente un aggiornamento di quella che è la direttiva Seveso. Ritorno, Miteni, come voi sapete, era una società assoggettata appunto alla disciplina Seveso. È paradossale, come dico sempre ai miei studenti, che noi inventiamo le normative dandogli il nome dei disastri, normativa SAR anziché normativa Seveso e quant'altro, e poi siamo sempre tra gli ultimi paesi che poi le recepiscono nel proprio ordinamento. Un altro regolamento importante è il regolamento che però sostanzialmente tocca marginalmente, però può essere importante da un punto di vista, perché stiamo parlando di contaminazione ambientale per quanto riguarda questo territorio, che quindi incide sul contesto entro il quale i lavoratori, perché non dimentichiamoci che i lavoratori sono paradossalmente considerati soggetti da garantire, però tecnicamente sono considerati vulnerabili solo quando sono donne incinte o hanno determinate patologie, se no sono considerati giovani maschi adulti nel pieno delle loro forze, e quindi diciamo così possono sopportare un carico di contaminanti maggiori rispetto alla popolazione generale. Ma non solo questo, i lavoratori sono comunque delle persone che appartengono alla popolazione generale, e questo è fondamentale, perché è chiaro che in una zona come questa, in cui la contaminazione che si è protratta nel tempo e che è stata aggravata da un silenzio da una parte di alcune istituzioni e dall'altra parte da un silenzio complice delle varie società che si sono avvicendate nel tempo, perché poi insomma i documenti dimostrano che erano assolutamente consapevoli attraverso gli studi ambientali della situazione in essere, non hanno fatto nulla per riparare ai rischi, anzi hanno caricato l'asso, come si suol dire, rispetto ovviamente alla situazione. Benissimo, alla luce di questo i lavoratori partono già da una baseline compromessa, e questo sarà sempre peggio, perché come ci insegna chi sta studiando appunto gli effetti in termini di fertilità, i giovani adulti e soprattutto i bimbi che non hanno, ovviamente, che nascono con un sistema immunitario che, se non compromesso, io non sono un medico, però insomma sicuramente inciso, evidentemente la baseline si sta sempre più compromettendo, e questo è un altro aspetto. Perché è importante questo regolamento, appunto? Perché introduce do not significant harm. Ogni volta che i poteri pubblici, soprattutto nell'ambito dei soldi che ci vengono dal PNRR, che ci vengono spesso e volentieri spacciati come la via della transizione verde, spesso e volentieri si dimenticano di fare una valutazione sul fatto che questi soldi pubblici destinati alla transizione verde siano effettivamente volti a garantire un contesto ambientale in cui i lavoratori evidentemente vivono, ma non solo loro, che sia più
come dire, più favorevole, più salubre. E poi l'ultimo regolamento, appunto l'825, sul consenso informato dei consumatori, di cui Titta si sta occupando da un pochino. Perché? Perché i lavoratori non sono solo evidentemente vulnerabili in alcuni casi, non sono solo lavoratori, evidentemente non sono solo popolazione generale, ma sono anche consumatori. Questo si lega un po' a tutto il discorso che si faceva. Quali sono le criticità maggiori che emergono dal quadro di questa legislazione che, come avete visto, con tutte le difficoltà comunque si sta riaggiornando, perché lasciando fuori dei settori che sono evidentemente molto importanti, perché non si è ancora intervenuti, ad esempio su quelle che sono il problema degli inceneritori, non si è ancora intervenuti su quello che è il problema dei fanghi e dei rifiuti. C'è una lotta, diremo intestina all'interno appunto delle varie commissioni, però qualcosina sostanzialmente si sta facendo. Quali sono le problematiche? Beh, il problema basilare è che per arrivare ad evidenze di tossicità ci vuole tempo. Aspettiamo, come abbiamo aspettato per il PFOA, che venga dichiarato sostanzialmente cancerogeno. Valutazioni, certamente valutazioni che non devono spettare né al datore di lavoro né a, diciamo così, gli scienziati. Perché? Perché sono valutazioni a carattere politico, dove politico ovviamente è la più grande, no? Secondo aspetto che è venuto fuori prima quando si parlava, risk assessment e risk management, no? La valutazione del rischio e la gestione del rischio. Sempre di più in questi anni sostanzialmente la valutazione del rischio è stata, diciamo così, metabolizzata, fagocitata all'interno di quella che era la gestione del rischio da parte del datore di lavoro. Quando si diceva prima, no, questa visione ristretta dei documenti e dell'interpretazione della valutazione del rischio, è perché si diceva non ci sono prove sostanzialmente e quindi noi la gestiamo gestendo quello che conosciamo, ci abbiamo messo qualche anno per l'amianto, qualche decennio, e quindi gestiamo il conoscibile, l'ignoto sostanzialmente lo lasciamo lì fino a quando non ci siano evidenze. Bene, nella normativa europea si parla della fase del risk assessment e solo quando questa fase del risk assessment, vedremo in che termini molto velocemente, viene condotta, quindi una valutazione deve essere completa e deve essere esaustiva, allora si può passare alla gestione del rischio. Sono due fasi che non devono essere sovrapposte perché partono da punti di vista diversi. L'altro problema, ovviamente non mi ci posso soffermare, è l'aggiornamento delle malattie professionali. Il dottor Costa lo ha detto, parole sue in udienza, ero presente, quindi lo posso testimoniare, ha detto che lui, prima ha detto che non se lo ricordava, poi insomma un po' ha messo le strette, ha detto che lui non aveva mai fatto alcun tipo di segnalazione, non di malattia professionale, ma di criticità. Voi sapete che la segnalazione di criticità poi attiva tutta una serie di procedimenti che eventualmente attraverso tutta una serie di passaggi può portare, ma se i medici competenti o se i medici competenti, diciamo così, tranchant, parlano con i medici diciamo così di base e non attivano una vigilanza di un certo tipo, a maggior ragione laddove questi medici abbiano anche, come il dottor Costa, la possibilità di partecipare a consessi dove c'erano i maggiori tossicologi che si occupavano del tema, chi lo può fare? Quindi anche questo è un dato su cui riflettere, a mio parere. Il problema dell'effettività e del controllo. Sono emersi nel corso del processo tutta una serie di, come dire, agevolazioni, chiamiamole come ci pare, di, come dire, ritardi, non lo so, aspettiamo il processo, però obiettivamente diciamo che la situazione qui, come in altre realtà, chiaramente uso questa perché mi è più comodo, non hanno evidenziato una situazione di controlli. La storia di Enzo Merler lo testimonia. La storia di alcuni all'interno dello SPISA, all'interno dell'ARPA, eccetera, che sono stati effettivamente, come si è letto diciamo così, nel corso delle udienze, da quello appunto che è venuto fuori durante l'evoluzione del processo, sembra che sostanzialmente ci fossero delle correnti più, come dire, retrive a prendere, lo diceva appunto anche prima Franco. E poi c'è un problema di completezza dei safety sheets, ovvero sia di tutte quelle che sono le documentazioni allegate e presentate all'interno ovviamente di quelle che sono le riunioni sindacali anziché le riunioni con i lavoratori che sono, come sapete, previste dalla legge. Questo fa sì
sì che si aprono 3 criticità finali, su cui io non ho, diciamo così, risposte. Sulla frammentazione, perché io non sono convinta che una normativa organica per un problema così complesso sia la soluzione, ma questo è il mio parere assolutamente personale. Chiaramente ci devono essere dei raccordi fra le varie normative, fra il REACH e il CLP è diciamo così, quel diciamo, sistema che appunto è recentemente anche intervenuto nel 24 aggiornando quelle che sono le classi di pericolo, quindi dando il là a una futura anche evoluzione della regolamentazione delle restrizioni in sede REACH. Chiaramente c'è un organo che è il Caracol che cerca di integrare sostanzialmente queste due visioni, ma è chiaro che se noi vogliamo delle valutazioni approfondite non possiamo fare un grande mescolone per diciamo così, un rigore scientifico che è necessario. Quindi la frammentazione può essere risolta attraverso innanzitutto non contaminazioni politiche di quelle che sono le agenzie di controllo e le istituzioni di monitoraggio. E 2, ovviamente, la possibilità di disporre di dati obbligandole alla disclosure da parte delle società, per evidenti motivi. I campionamenti, cioè è inaccettabile, prima si parlava degli esami del sangue, io sono assolutamente d'accordo che questa è una violazione di tutta una serie di diritti umani e di diritti ovviamente costituzionali, ma è una violazione di quella che è la deontologia medica da parte della politica. Cioè il medico ha ovviamente per sua missione, per sua, diciamo così, come dire, declinazione all'interno dei ruoli della società, un particolare ruolo. La politica deve starne fuori, perché il medico, per scienza e competenza e coscienza, ha una serie di, diciamo così, strumenti che il politico non solo non ha, questo è, a meno che non nominiamo tutti i politici e tutti i medici alla politica, ma anche bene, perché? Perché è lui il maggior termometro ovviamente del paziente. O ci fidiamo dei medici o non ci fidiamo dei medici. E io sinceramente, non perché qua ci sono tanti medici, mi fido più del medico che non del politico, ma è una mia deformazione professionale. E poi, dando a Cesare quel che è di Cesare, dando ai chimici quello che è dei chimici, i valori soglia, gli standard di qualità ambientale qui sono volutamente molto superficiali, per cui ovviamente chi è un giurista o chi sarà, come dire, particolarmente benevolo nei miei confronti, per ovviamente se no diventa stressante. Però lo dicono gli stessi chimici, lo dicono gli stessi tossicologi, lo dicono alcuni membri ovviamente off camera dell'EFSA. Vogliono numeri, ma i numeri non sono così risolutivi, sono spesso e volentieri una foglia di fico, o meglio, per essere più gentili, sono valori guida fondamentali, importanti, ma che devono comunque rappresentare un parametro di riferimento, non la Bibbia, il Talmud o che so io il Corano, per non fare discriminazioni, o per chi è ateo, non so, però, vabbè, andiamo avanti. Ok? Perfetto. Detto questo, ormai non va avanti, si è stufato anche... Forse no. Scusate, ma non procede, non so perché. Ok. Sì, scusate. La sfida. Abbiamo detto disponibilità e completezza di informazioni. Non andiamo da nessuna parte se non si obbligano in maniera puntuale e precisa le imprese, i datori di lavoro in generale, le agenzie, cioè una fortissima attività da parte dell'Ombudsman a livello europeo sulla disclosure, ad esempio, delle comunicazioni fra le grandi lobby delle multinazionali con i membri della Commissione. Non andiamo da nessuna parte. E non andiamo da nessuna parte, prima si parlava appunto di Ronby, se non abbiamo degli studi epidemiologici e dei registri di morbidità, di mortalità accurati. Non ce ne facciamo niente per una seria, diciamo così, valutazione di quelli che sono ovviamente le portate e gli effetti della situazione se non abbiamo, diciamo così, una effettiva, come dire, un effettivo aggiornamento e un effettivo anche finanziamento pubblico rispetto a quella che è la tenuta di questi registri, rispetto a quelle che possono essere chiaramente come dire, la volontà di veramente capire com'è la situazione. Gli studi spot, come li chiamo io, ma perdonerete ovviamente il tono abbastanza così estemporaneo, sì, sono sicuramente utili,
ma come ci insegna appunto il progetto di ISDE, per fare una, diciamo così, una valutazione seria è necessario evidentemente avere dei parametri e tutta una serie di prevalutazioni che siano assolutamente rigorose, e questo è un altro aspetto su cui ovviamente è necessario riflettere. Seconda sfida, vabbè, fenomeni collusivi e conflitto di interessi chiaramente sono autoevidenti, no? Le resistenze culturali, che non sono solamente il ricatto occupazionale tra lavoro e salute, di cui ILVA purtroppo è, diciamo così, il parametro di riferimento più importante. Io vi chiederei di riflettere un attimo sul problema del tempo. Allora, perché? Perché il legislatore ha necessità di tempo per decidere e spesso e volentieri arriva dopo. C'è un altro problema rispetto al fattore tempo, che è legato al fatto che i PFAS, in generale ovviamente, perdonerete ovviamente l'estrema semplificazione, non si manifestano subito, non è una dermatite da contatto, è una particolare tipologia che spesso e volentieri ovviamente ha tutta una serie di tempistiche eccetera eccetera eccetera. Non solo, il tempo della scienza. Se voi chiedete, chiaramente come faccio sempre io stressandoli, ai chimici, agli studiosi di tossicologia, agli epidemiologi, ti dicono ma noi per fare delle cose serie abbiamo bisogno di tempo. E allora questo ci porta alla sfida terza, cioè se i PFAS per definizione sono, diciamo così, delle sostanze che sfidano, lo dico sempre, no? Quelli che sono i parametri spazio-temporali, perché non conoscono confini, vanno dove gli pare, abbiamo visto quali siano le modalità di diffusione e soprattutto non abbiamo ancora contezza, perché ancora abbiamo delle resistenze da parte delle imprese a dirci che tipo di produzione, che sostanze ne inventano ogni giorno una quantità appunto industriale, oltre al fatto che le previsioni di produzione sono all'ennesima potenza. Allora quali sono le sfide? Beh, intanto informare, consultare, partecipare, ma non come si è detto adesso a mo' di refrain. Informare nel senso, tu hai un obbligo di informare, non informi, ti chiudo, ti sospendo l'attività. Non informi la popolazione ovviamente con tutte le cautele del caso. Benissimo, tu vieni meno ai tuoi obblighi istituzionali e quindi ne diventi correo, se volessimo parlare in termini di responsabilità ovviamente processuali, ma diventi copartecipe di quella che è, ovviamente sono obblighi che tu hai. E partecipare. Adesso va tanto di moda parlare di citizen science e quant'altro, di partecipazione reale, di persone che effettivamente siano messe in condizioni di conoscere, non che siano forme populistiche di informazione, referendum spesso e volentieri anche manipolati o mozioni che per quanto importanti affrontano in maniera atecnica il problema. Ci vuole una partecipazione che sia effettiva, di persone che si occupano, non nelle commissioni purtroppo come spesso avviene a livello di Ministero dell'Ambiente, che poi di fatto si traducono solo in una conta di Confindustria e Federchimica più delle volte. Perché? Perché solamente l'adeguata consapevolezza si traduce, e qui torniamo ai nostri lavoratori, in un potere contrattuale. Solo l'effettiva partecipazione dei sindacati, che sia, come si diceva, no, informata, consapevole e anche supportata, che non siano voci climate nel deserto, effettivamente ha questa possibilità. E quali sono i destinatari, ovvero gli attori che devono essere messi all'indice da un punto di vista di pressione, chiamati a fare effettivamente la loro attività? Perché ce ne sono e ce ne sono tanti, ma spesso e volentieri nel silenzio. Beh, il primo sono l'OSHA, che è l'Agenzia per la Salute, la Sicurezza e la Salute Occupazionale a livello ovviamente europeo, e il Comitato Tecnico. Il DG, la Direzione Generale Employment, e il RAC, che è il comitato che si occupa appunto della valutazione del rischio, che adesso è veramente sotto pressione per quanto riguarda ad esempio tutto quel processo del REACH che è in atto per le restrizioni presentate dai 5 stati che voi conoscete, immagino. L'ECA e l'EFSA, l'Agenzia per le sostanze chimiche, e l'EFSA, quella che si occupa appunto del TVI, ovvero sia della dose tollerabile, che noi sappiamo nel corso dal 2008 ad oggi sostanzialmente ha leggermente abbassato nell'ordine di grandezza quella che è la dose tollerabile, ma che, badate bene, tocca solo, considera solo un target, diciamo così, appunto, scusate perché ragiono in inglese e mi viene in italiano, quindi sembro dislessica, con tutto il rispetto per i dislessici, ma quando si parla si fa un po' fatica, cioè considera solo un determinato outcome, ma soprattutto conta solo 4
PFAS. Quindi, e non conta, ma lo cito proprio in ultimo, quello che è il problema del MAF, ovvero sia del fattore mixture, no? L'assessment di quelli che sono ovviamente il fatto che noi siamo esposti a tutta una serie di altre e varie sostanze chimiche. Lo IARC è stato richiamato, l'Organizzazione Mondiale ovviamente della perché l'OMC, questo è un lapsus freudiano, OMS scusate, non l'OMC, non l'Organizzazione Mondiale del Commercio, che però, visto che è un lapsus che aiuta, all'interno della sua normazione viene sempre dimenticato. Io mi sono presa tanti anni fa una lavata di capo perché ho richiamato l'articolo 20 del GATT, che è l'accordo istitutivo dell'Organizzazione Mondiale del Commercio, che prevede la possibilità degli Stati membri di impedire l'ingresso di merci che rappresentino un pericolo per la salute pubblica. È stato usato per la carne degli ormoni e quant'altro, quindi sostanzialmente gli strumenti ci sono, per non parlare ovviamente dell'Organizzazione Internazionale del Lavoro, l'OECD e l'ONU, che sono stati richiamati. Allora, quali sono, diciamo così, gli aspetti che devono essere analizzati? Chiudo molto velocemente. La prima, la stabilità, dicevo prima, non sono così importanti, però sono un valido criterio di guida. Innanzitutto le indicazioni, quelli che sono i livelli di esposizione, che non sono solo un numero, ma devono essere ovviamente collocati in un contesto, che è il contesto individuale e il contesto della società o dell'ambiente, no? Come funziona? Qui vedete sostanzialmente le varie fasi e capite subito che sono fasi a carattere squisitamente politico, perché la selezione delle valutazioni delle sostanze e l'ordine di priorità viene fatto all'interno del DG Environment, quindi è una, come dire, una direzione generale assolutamente non dovrebbe rispondere sostanzialmente agli stati, però insomma è preda spesso e volentieri di pressioni. La fase 2 è la raccomandazione scientifica e la consultazione esterna, dove la raccomandazione scientifica si avvale di un comitato ed evidentemente poi la consultazione esterna anche qui può essere foriera di utili indicazioni ma anche di pressioni indebite. E poi il suggerimento di un valore che però evidentemente deve essere poi approvato all'interno di una direttiva dal Consiglio, che come sapete è organo europeo di rappresentanza degli Stati, e dal Parlamento, no? Quali sono le strategie che sono state adottate? Beh, anzitutto la strategia del 2020 sulla chimica sostenibile ci porta a dire benissimo, dobbiamo ragionare in termini di innovazione e sicurezza, quindi le alternative che non siano di facciata ma che siano reali, e ragionare sui metodi di produzione, quello che sono i criteri by design, ovvero sia se sappiamo che ad esempio un certo ciclo di produzione, penso alla produzione di fluoropolimeri, determina tutta una serie di byproducts pericolosi, beh insomma dobbiamo ragionare sul fatto che questo sia un tipo di produzione non sostenibile, dobbiamo smetterla di considerare solo quelle che sono operazioni di facciata che mascherano fenomeni di greenwashing. L'economia circolare, prima si parlava dei fanghi, dobbiamo anche cominciare a pensare che forse il riciclo di sostanze che contengono PFAS o di prodotti che contengono PFAS non è poi così praticabile. Anche su questo tutti come dire, riempiono la bocca di economia circolare senza pensare che non può essere la panacea di tutti i mali, ma anche quella evidentemente pone tutta una serie di problemi. Questo aspettando Godot, aspettando che REACH faccia le sue valutazioni. Considerate che per la valutazione dei dossier che vengono presentati ci mettono mediamente 8 anni, quindi insomma. E il CLP si è svegliato, nel senso che comunque l'indicazione di nuovi valori, diciamo così, di nuovi criteri di pericolosità che non sono solo legati alla tossicità, ma adesso vengono legati anche alla possibilità della mobilità, alla possibilità, quindi ci sono, la persistenza è considerato già un valore di pericolosità attraverso tutta una serie di combinazioni, anche questo lascia ben sperare. La valutazione appunto, come abbiamo detto, dei fattori di mixture, di miscela delle sostanze, e soprattutto io trovo che sia assolutamente importante dal punto di vista di condivisione e di trasparenza il cercare di fare sempre più delle open platform che sono, diciamo così, chi si occupa del tema le trova tra privati, tra accademici e studiosi che si sono occupati del problema, ma spesso e volentieri a livello istituzionale ci sono tanti dati da parte delle agenzie e delle istituzioni, mancano. E poi ovviamente è stato elaborato, ma lo salto perché insomma bene o male solo per un paio di punti secondo me altre cose le abbiamo viste,
un piano, una strategia 2021-2027 che dovrebbe guidare gli Stati nazionali nell'implementazione, ovvero sia la fornitura di aiuti effettivamente, soprattutto per potenziare quelli che sono i soggetti più deboli all'interno del mondo industriale, che quindi si riverberano naturalmente sulla tutela dei lavoratori, ovvero sia finanziare effettivamente la sicurezza, soprattutto per le piccole e medie imprese, e aggiornare le malattie professionali e con particolare attenzione a quelli che sono i rischi psicosociali. E volevo concludere ringraziando, secondo me, quelli che dei medici rappresentano un po' tre declinazioni un po' particolari. Di Enzo ho già parlato, ma Caccaro è un altro che alla medicina del lavoro ha dato tanto e che, insomma, secondo me è importante ricordare, perché la medicina del lavoro nel corso, diciamo così, della sua storia spesso ha dimenticato, no, spesso no, però in alcune occasioni ha dimenticato la sua vera funzione, e poi il nostro buon Ippocrate, che naturalmente, come si diceva, alcuni medici del lavoro, alcuni medici competenti hanno scambiato per non, come dire, una funzione di tutela dei lavoratori, tutela dei pazienti, ma attraverso un velo di ipocrisia, scusate il gioco di parole, hanno dimenticato il giuramento di Ippocrate. Grazie. Ha avuto un impellente bisogno di oggi. Io non ho slide, non so se è un bene o un male. Accendi Il microfono. accendi il microfono, Ecco. sì. Funziona? Sì? Sentite? Sì, sì. Capita due compiti ingrati, direi. Il primo è quello di prendere la parola dopo la pausa post-prandiale, dove tutto è più complesso. Quindi spero insomma, di non essere troppo noioso. La seconda è che mi aspetto che magari, allora intanto mi presento, sono l'avvocato Edoardo Bortolotto, rappresento al processo Miteni in corso in questi anni, perché abbiamo iniziato nel 2021 molteplici parti civili all'interno del procedimento, rappresento alcune associazioni ambientaliste, WWF, l'ISDE, Italia Nostra, Medicina Democratica, rappresento anche numeroso, insomma, un nutrito gruppo di ex lavoratori della Miteni. Siamo costituiti dal, se non sbaglio, settembre-ottobre, il processo dovrebbe essere iniziato settembre-ottobre 2021, mentre l'udienza preliminare si è svolta, mi pare, da marzo a giugno dello stesso anno. Ecco, dicevo chiaramente, magari vedo tutte facce note, mi aspetto che voi vogliate sapere da me come finirà questo processo, che è la seconda cosa ingrata che dovrei dire adesso. Io per natura tendo a essere ottimista sempre. In questi 3 anni abbiamo sentito moltissimi testimoni, abbiamo assunto molteplici testimonianze, abbiamo raccolto una messe enorme di documentazione, al di là di tutto il lavoro che è stato svolto è per me una pietra miliare per quanto riguarda i processi ambientali in Italia. Questo è un processo un po' giallo bifronte, nel senso che si svolge a cavallo del cambio di normativa in ambito della tutela dell'ambiente, perché abbiamo una serie di capi di imputazione che sono ancora quelli della vecchia normativa, del codice Rocco, che sono sempre stati utilizzati purtroppo in numerosi casi di disastro ambientale in Italia, a partire dal Vajont, che è stato il capostipite, in cui l'articolo 434, che era stato studiato ed era stato inserito appunto nel codice Rocco, che sappiamo bene che è quello degli anni 30 di Mussolini, era stato appunto previsto per i crolli di edifici, sostanzialmente per questa tipologia di disastri. È stato dalla giurisprudenza dilatato, ovviamente questo ha generato contestazioni enormi da parte in particolare dell'avvocatura, è stato stiracchiato in modo da poter coprire anche quelli che sono i disastri nominati più generici o più generali, come quelli anche di natura ambientale. E unitamente al 434 è stato applicato
come capo di imputazione anche il 439, che è l'avvelenamento di acque e di altre sostanze alimentari. Anche questa è una tipologia di reato di cosiddetto pericolo concreto, che è particolare, che non è stata molto spesso applicata in Italia. Non sono tanti i procedimenti che poi sono arrivati a conclusione fino in Cassazione con la conferma delle sentenze, però, ed è particolarmente significativo il caso del procedimento nei confronti dell'allora Ausimont, poi divenuta Solvay, di Spinetta Marengo. Significativo ai nostri fini perché tra gli imputati c'è un soggetto che è imputato anche nel processo di Peni, che è il dottor Guarracino. Dottor Guarracino, che era amministratore delegato della Solvay ai tempi dell'inquinamento da cromo, per cui è stato condannato in Cassazione per l'inquinamento colposo in quel caso delle acque, sebbene anche in quel caso il processo fosse partito come doloso con la Corte d'Assise e tutto, e poi sia stato derubricato a colposo, però la condanna è stata confermata in Cassazione, e poi noi ce lo ritroviamo a Vicenza, anzi no, a Trissino per esattezza, alla Miteni, prima come direttore generale e poi come amministratore delegato della stessa azienda, per cui lo stesso capo di imputazione è chiamato a rispondere di fronte alla Corte d'Assise di Vicenza. È importante la sua figura, tra l'altro mercoledì verrà a testimoniare al procedimento, perché questo gli va riconosciuto, è l'unico degli imputati che ha deciso di venire a rendere testimonianza. E chiaramente siamo tutti curiosi di sapere che cosa verrà a dire, ecco, perché è chiaro che se da una parte sarà sostanzialmente una sua autodifesa, dall'altra ci aspettiamo che magari dica qualcosa di importante sugli altri imputati, o comunque sia su come, visto che lui tutto sommato è arrivato nella parte finale della vicenda, perché lui è arrivato come direttore generale, se non sbaglio, intorno al 2010-2011, e quindi insomma sì, quando ormai la situazione era abbastanza consolidata, anche se ovviamente ha una buona parte di responsabilità. L'ha riconosciuta per 19, pur non in presenza di una malattia conclamata, ma il fatto della presenza delle sostanze nel sangue ha dato il riconoscimento a una percentuale bassa, ma comunque era un riconoscimento importante, sancito un principio. Purtroppo anche gli enti, anche come dire, chi rappresenta questi enti pubblici a volte cambia direzione, per cui ne abbiamo 3 che sono stati archiviati per, adesso mi sfugge il termine, mi viene decorrenza dei termini, ma non è decorrenza dei termini, per prescrizione, grazie, per prescrizione, e una ventina invece ci sono stati rigettati in prima istanza, pur avendo le stesse caratteristiche dei 19 accolti. Chiaramente proseguiremo l'attività, perché poi c'è una prima fase di contenzioso direttamente con l'INAIL e poi si va anche in giudizio con l'INAIL per il riconoscimento di questa malattia professionale. Quindi a volte le strade si aprono e poi si richiudono, anche perché questo è quello che ci insegna che questa vicenda, però per noi non è siamo caparbi in questo, quindi continueremo ad andare avanti anche a raccogliere o accogliere altre richieste che ci dovessero pervenire da lavoratori e lavoratrici per tutelare e per far emergere le malattie professionali. Lo facciamo per questi casi, ma chiaramente lo facciamo anche più in generale nell'emersione delle malattie professionali, e non è mai facile, lo dico con chiarezza, perché non è automatico che l'INAIL riconosca le malattie professionali, neanche quelle più evidenti come le muscoloscheletriche, che uno potrebbe dire vabbè, ma si vede il mal di schiena, si fa la radiografia. Dobbiamo sempre ricordarci che l'INAIL è un istituto assicurativo e ragiona come tale,
e gli istituti assicurativi ragionano per spendere il meno possibile in risarcimenti, questo è il loro ruolo, per cui ad esempio io sarei preoccupata che una soluzione fosse quella che chi inquina si mette a posto, dico malamente, la taglio con l'accetta per non... si mette a posto pensando di fare un'assicurazione che se poi casomai inquino qualcuno paga e la mia responsabilità è finita. Ecco, questo io sono preoccupata che porti a una ulteriore deresponsabilizzazione e una maggiore, come dire, leggerezza, tanto casomai se succede qualcosa paga qualcun altro. È chiaro che bisogna trovare un modo perché chi ha danneggiato la collettività, perché non ha solo danneggiato l'ambiente, non ha solo danneggiato le persone, ma ha danneggiato l'intera collettività, l'intero paese, e mette in discussione il futuro stesso del territorio che viene inquinato, debba pagare, però ecco, io non esaspererei la strada delle assicurazioni, perché può portare ad altri effetti. Naturalmente in queste attività ci aiuta l'essere presenti nei luoghi di lavoro, avere le rappresentanze nei luoghi di lavoro, naturalmente dove riusciamo ad esserci, perché non è così semplice e scontato, non è che tutti ci aprano le porte sorridenti, a volte è fatica a raggiungere una rappresentanza dentro le aziende, è ancora più faticoso quando il sistema produttivo è frammentato, come lo è in particolare nella nostra regione, ma nel nostro paese, perché è un tessuto produttivo fatto di piccola e a volte anche piccolissima impresa. Cerchiamo di trovare degli strumenti per affrontare anche questa frammentazione attraverso, come dire, gli accordi con le nostre controparti, coinvolgendo a volte anche le istituzioni, quindi penso per farvi un esempio, al mondo artigiano, dove abbiamo da tempo, insomma, stiamo lavorando e sperimentiamo i rappresentanti dei lavoratori della sicurezza territoriale, altrimenti le piccolissime imprese artigiane fatte in media da 4-5 dipendenti probabilmente non avrebbero nessuno a rappresentarli su queste tematiche. E il nostro lavoro nel creare sempre più consapevolezza proprio a partire dal nostro interno, dalle nostre strutture, è quello di fare anche informazione e formazione, proprio perché solo così anche chi rappresenta gli altri lavoratori, chi è nei luoghi di lavoratori, può acquisire quella consapevolezza per affrontare tematiche così grandi come questa dei FAS, perché insomma chi fa l'RSU, chi fa l'RSA, chi è un rappresentante dei lavoratori della sicurezza sicuramente ha una conoscenza, una competenza maggiore, ma il più delle volte una persona appunto come noi sono lavoratori come gli altri che si mettono a disposizione degli altri per provare a rappresentarli, a fare dei passi avanti. Quindi sicuramente anche noi abbiamo da fare un lavoro importante in questo senso, nella crescita della competenza, della consapevolezza e delle conoscenze su queste tematiche. Ed è importante farlo per noi anche appunto in rapporto con associazioni come le vostre, perché poi queste persone appunto sono anche cittadini e cittadine, quindi questa cosa aiuta a far crescere complessivamente la consapevolezza, a far crescere la conoscenza attraverso strumenti di informazione e di formazione, nelle quali è indispensabile un coinvolgimento anche di altri soggetti. Penso non solo alle altre organizzazioni sindacali, perché questo naturalmente ci dà ancora più forza dentro i luoghi di lavoro,
ma penso anche ad un coinvolgimento delle associazioni datoriali. Le associazioni datoriali non possono essere lasciate fuori da queste tematiche. Perché i rappresentanti dei lavoratori della sicurezza sono importantissimi, però sono, come dire, quasi consultivi, hanno la riunione periodica nella quale possono far emergere delle cose, le possono certo far mettere a verbale, ma poi chi decide è chi rappresenta l'azienda. Così come è assolutamente, credo, il momento per cambiare il sistema del rapporto con i medici competenti, perché come veniva detto sto trovando una parola educata per non offendere nessuno. Diciamo che è complicato, ecco, diciamo che è complicato anche per loro, perché essere dipendenti dell'azienda che devono in qualche modo anche controllare e supportare a favore dei lavoratori non è facile, lo capisco bene, però qui credo che come dire, bisogna interrogarsi su quell'etica e quella deontologia che richiamava la professoressa e che era tanto cara anche ad Enzo Merler, che voglio ricordare anch'io perché con noi, come dire, ha fatto un pezzo di strada importantissimo, è stata, insomma, per noi è stato uno di noi in questa vicenda come in quella dell'amianto, insomma, lui anche come organizzazione sindacale per il suo supporto scientifico dobbiamo veramente tanto anche della tutela che abbiamo potuto mettere in campo proprio verso i lavoratori e le lavoratrici. Quindi credo che questo tema debba, attraverso gli ordini professionali, attraverso, non lo so, altri organismi, insomma, vada richiamata, perché anche con una modifica di legge, perché mi convince il tema che all'inizio era così, che ci sia un ordine, immagino che ci sia già dei medici del lavoro che sono a disposizione delle ASL, che li assegnano alle aziende con un ricambio frequente, perché altrimenti, insomma, anche nei casi più semplici noi vediamo documenti di valutazione dei rischi che sembrano dei ciclostili, si sarebbe detto una volta, copia e incolla, che uguali per quasi tutte le situazioni, proprio quando forse è eclatante la situazione allora la inseriscono, insomma, però con una situazione poi di verifica di questi documenti di valutazione dei rischi che diventano sempre più complicate, sia per alcune scelte, come insomma anche ci faceva capire il dottor Franco, non mi ricordo più il cognome, mi perdonerà, Sarto, chiedo scusa, come dire, di rispondere, ne parlavamo a tavola, di rispondere solamente al numero di controlli da fare, senza andare più a capire che qualità di controlli che vengono fatti, ma sicuramente c'è anche una tematica, e noi la riscontriamo, di criticità degli organici continua, un po' in tutto quello che è il sistema pubblico, che dovrebbe essere quello che garantisce la terzietà. Adesso faccio, come dire, ammenda nei confronti della regione che non ha garantito nessuna terzietà, mi riprendo, però insomma quindi come dire, anche questo noi scontiamo, di un continuo indebolimento della macchina del sistema pubblico, che è quello che dovrebbe essere dedicato principalmente alla tutela della collettività, un sistema che viene continuamente indebolito come dire, che perde sempre più pezzi al favore del privato, e che sicuramente mette in discussione molti degli elementi sui quali noi vogliamo e dobbiamo ragionare. Fare quindi la prevenzione anche nei luoghi di lavoro parte da quelle cose che stavo dicendo, l'informazione, la formazione, far conoscere, estendere, come dire, la conoscenza
anche del documento di valutazione dei rischi che sicuramente per chi fa l'RLS è un documento conosciuto, sulla quale però per le ragioni che vi dicevo spesso si fa fatica ad intervenire, ma anche e che molte, come dire, a volte le rappresentanze non conoscono e che quindi va fatto emergere, ma anche attraverso tutti quegli organismi nei quali sono presenti più soggetti. Penso ai comitati consultivi provinciali che sono come dire, nella titolarità delle direzioni di prevenzione degli SPISAL e che vedono la partecipazione di tutte le parti sociali, quindi parti datoriali, parti sindacali e degli enti preposti alla prevenzione, che devono diventare dei luoghi. Questo è uno degli obiettivi che come CGIL ci stiamo dando, dove andare a richiedere informative, dove andare a richiedere interventi, dove attraverso anche la messa a disposizione di quei fondi che rivengono dalle sanzioni che vengono fatte alle aziende, poter mettere in campo della progettualità concreta perché si sperimentino, come dire, o percorsi formativi, perché noi pensiamo che anche in riferimento a tematiche come queste, noi proviamo a mettere insieme i vari soggetti che si occupano di salute e sicurezza nelle aziende e proviamo a fargli parlare lo stesso linguaggio, penso ai datori di lavoro, agli RSPP, ma agli stessi SPISAL, e proviamo a costruire un percorso comune. Questo non si può fare in confronti che magari sono sede di contrattazione, perché lì è più facile che nasca come dire, il conflitto, ma magari costruendo luoghi di formazione o adesso dico formazione, di informazione di tipo seminariale, dove si provi ad affrontare queste tematiche per risolverle insieme. Questo sicuramente, secondo noi, sono dei passaggi fondamentali per provare a indirizzare tutti i soggetti che si devono occupare di queste tematiche verso la stessa strada. Poi ci saranno i luoghi dove si esercita il conflitto, però magari partendo da aver creato uno zoccolo più duro, più alto, più consistente di conoscenze e competenze comuni per andare tutti nella stessa direzione. Quello che cerchiamo di fare poi anche dentro gli organismi paritetici della sicurezza, che sono quei luoghi frutto della contrattazione con i datori di lavoro nei vari settori, da Confindustria agli artigiani al settore del commercio, dell'agricoltura, che sono organismi, come dire, riconosciuti, che si occupano di salute e sicurezza, che vedono che sono frutto di quel percorso che dicevo prima, anche in cui le parti sociali provano a dialogare per un obiettivo comune in termini di salute e sicurezza, non conflittuale, ecco, cercando di non approcciarlo solo da un punto di vista conflittuale, ma verso l'obiettivo comune di tutelare i lavoratori e le lavoratrici, ma sempre più in quel mondo produttivo così frammentato come quello del nostro territorio. Spesso questa cosa riguarda anche i datori di lavoro, perché a volte sono i piccoli imprenditori della nostra regione e anche di questa provincia, lavorano fianco a fianco con i propri dipendenti, e quindi è una tutela che anche per loro a volte bisogna far capire anche questa. E naturalmente come livello regionale noi vogliamo provare a incidere anche con la Regione Veneto. Siamo in fase di rinnovo del piano strategico regionale per la salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. È un piano strategico che nasce all'indomani su forte e quasi unica spinta sindacale dei tragicissimi fatti delle acciaierie di Padova del 2018, non so se ve lo ricordate, in cui sono
in cui si è ribaltata anche qui mi mancano i termini, la siviera, grazie, e sono morti dei lavoratori. Abbiamo chiesto in questo rinnovo, proprio per il percorso che abbiamo fatto con voi, che abbiamo fatto dentro la CGIL, che la Regione preveda la sorveglianza sanitaria per quei lavoratori, almeno inizialmente per quei lavoratori e quelle lavoratrici che sono più a contatto con queste sostanze, quindi a partire proprio dall'azienda dove si rigenerano i carboni attivi, a partire da chi opera nella concia o chi lavora nei centri di depurazione, sapendo che andiamo a prendere un piccolo pezzo di, come dire, di mondo interessato da questa situazione e da questa sostanza, però un passo per volta pensiamo, insomma questo ci consente di coinvolgere anche CISL e WIL in questo nostro percorso con la Regione che, ripeto, forse per noi resta comunque un elemento importante perché ci dà più forza se tutte e tre le organizzazioni sindacali rivendicano qualcosa, perché partire da quello, se riusciamo a ottenere questa sorveglianza sanitaria, ci abbiamo già provato in questi mesi e per amor di patria non vi dico le risposte che abbiamo ricevuto dalla Regione, ma ve le lascio immaginare. Ecco, però dicevo, partire da questi aspetti, da queste situazioni più esposte per poi provare a estendere. Questo per quanto riguarda naturalmente più strettamente il mondo del lavoro, il tema della salute e sicurezza legata ai luoghi di lavoro. Arrivo, chiudo. Naturalmente c'è poi il tema delle bonifiche dei siti e il tema, diciamo, più ampio legato all'ambiente, sul quale anche lì noi proviamo ad incalzare la Regione perché gli interventi siano fatti, penso ai temi della messa in sicurezza del sito della Mitemi, penso al tema delle acque che non possono riguardare solo la zona rossa ma devono estendersi alla cosiddetta zona arancione. E al lavoro, insomma, un'azione anche che travalichi i confini della nostra regione in rapporto con la CGIL nazionale, perché i FAS, come sappiamo bene, insomma, penso che anche la trasmissione di Report l'abbiamo vista tutto, emerge in moltissimi altri ambiti, e forse come dire, i fatti, il processo qua di Vicenza e alcune trasmissioni che cominciano a interessarsi stanno anche facendo crescere la consapevolezza al di fuori della nostra regione. Chiudo dicendo che appunto solleciteremo la regione alla sorveglianza sanitaria, così come CGIL, insomma, siamo a fianco alle altre associazioni a livello europeo proprio per la messa al bando di queste sostanze, perché anche per le cose che emergevano oggi, insomma, dai vari interventi, probabilmente quella è la frontiera alla quale dobbiamo mirare, altrimenti rischiamo che si tratti di un po', mi sembra, di palliativi, riduciamo i livelli, indichiamo dei livelli, mettiamo, ma se non arriviamo a zero, e non siamo neanche sicuri così, forse, visto che le sostanze sono davvero tante. Io non sono una tecnica, quindi se dico stupidaggini scientifiche me lo dite tranquillamente. Dicevo, la messa al bando è forse, come dire, l'obiettivo finale, con passaggi intanto ulteriori che noi dobbiamo mettere in campo insieme, allargando la partecipazione alle associazioni, insomma, a chi
a chi ha a cuore la salute delle persone, e dentro persone c'è tutto, anche lavoratori e lavoratrici e tutti, per invertire insomma questa situazione. Grazie. Posso fare un'osservazione? Certo. Anche senza microfono. No, volevo allora fare un'osservazione sul convegno. Direi che la qualità delle relazioni è stata estremamente importante, dove bisogna mettere a un fallimento è che non abbiamo portato. Dai, lascia perdere, ne hai già fatte tante. Non abbiamo portato i destinatari di questi nostri discorsi, e bisogna farlo. Bisogna agire per step, per gradi. Sono molto d'accordo sull'intervento dell'amica compagna della CGIL, e io direi che il primo obiettivo è portare i medici competenti ad un rapporto del genere. Poi bisogna coinvolgere gli SPISAL, è fondamentale anche riuscire a parlare con gli SPISAL tramite la regione, non so in che modo, perché gli SPISAL è l'organo di vigilanza, è fondamentale, esiste solo per gli ambienti di lavoro questo organo di vigilanza, non esiste per altre cose, no? Per l'ambiente di vita non c'è un organo di vigilanza, perché avrebbe dovuto essere l'ARPA, ma l'ARPA ha rifiutato questo suo ruolo e mi pare che la giurisprudenza gli ha dato ragione. Sì, sono un organo di consulenza o a servizio degli enti pubblici, ma non sono l'organo di vigilanza. Esiste solo per gli ambienti di lavoro l'organo di vigilanza, e può cambiare le cose da così a così se loro sono convinti e gli viene dato a livello superiore questo compito di qualità, oltre che il compito di fare il 5% delle visite, no, dei sopralluoghi, perché la regione gli dà esclusivamente questo compito di prestazioni, non gli viene dato nessun altro compito di qualità o di risultati, come noi ai miei tempi badavamo ai risultati, e i risultati sono riduzione, fatta una partenza, quanti infortuni, quante malattie professionali, quanto riesce a ridurre, lo misuravamo. Questo ai miei tempi si faceva, no? Avevamo un sistema epidemiologico che misurava questo. Ecco. Allora, l'altra osservazione che volevo fare è che questo tema dei PFAS è estremamente complesso, delicato, complesso da spiegare alla gente, e proprio per questa complessità io direi all'esterno dire che i PFAS sono ovunque, che è vero, è un problema che rende ancora più complessa la materia, no? Noi dobbiamo cominciare, come abbiamo sempre fatto in medicina del lavoro, qualsiasi sostanza tossica, no, qualsiasi xenobiotico, si comincia a studiare in ambiente di lavoro dove la concentrazione è maggiore, e poi parliamo anche dell'ambiente di vita. Ma se noi mettiamo davanti subito sono dappertutto, come del resto sapete, l'ARPA cosa dice? Già, ma ci sono dappertutto, quindi questo discorso sminuisce la presenza, no? Dunque, intanto condivido quanto ha detto Franco, e cioè che questa giornata di lavoro è stata una giornata estremamente produttiva, importante, in cui hanno parlato esperienze e culture molto diverse fra loro, ma tutte mirate veramente verso l'obiettivo centrale che ci siamo dati. L'obiettivo centrale che è appunto quello di ricordare a tutti che gli operai, che i lavoratori sono, prima ancora che produttori, sono esseri umani,
e che invece in questa società neoliberista vengono considerate soltanto macchine, soltanto produttori, possono intercambiarli. Non sarebbe così, non sarebbe così in una società vergognosa che da 10 anni tollera che queste persone che ogni giorno vivono in mezzo ai veleni non hanno nemmeno diritto a fare gli esami del sangue attraverso, come abbiamo detto prima, dei decreti farlocchi che dimostrano anche il trucco che c'è dentro. Quindi sono molto contento di quello che si è detto e si è espresso, anche per la qualità di tutti gli interventi. Devo dire che intanto invito tutti i relatori a inviarmi il testo dei loro interventi, perché di questa giornata vogliamo dare non un ricordo, ma deve diventare lo strumento, il punto di partenza per una azione, perché la cultura, se non si trasforma in azione, resta soltanto una bella poesia. E invece lo scopo di questo convegno è quello di cominciare a mettere la prima pietra perché le cose cambino nel mondo del lavoro e perché le cose cambino anche nel resto del mondo che è infestato da FAS, come dice Vincenzo, e come gli è stato ricordato di non dire troppo che è dappertutto, perché sennò quella signora di ieri sera che se n'è andata dicendo ma allora a questo punto non vale la pena di far nulla. Quindi dobbiamo sempre dare una speranza, la speranza è di coloro che agiscono, perché se non agiamo la speranza è pura fantasia. Quindi io vi ringrazio, io volevo anche dare la parola al mio amico Gianluigi, ma non abbiamo i tempi purtroppo perché dobbiamo chiudere qui. Lo farò al 22. Ecco, che siamo, e voglio dire, allora vi raccomando di mandarci i vostri lavori e grazie per tutto quello che avete fatto. Grazie.